è il suono della banda della Marina Militare questa mattina che accogliamo i nostri importanti ospiti. Poi sapete, sono tutti ospiti importanti perché parliamo di temi importanti. Loro sanno quello che dicono, fortunatamente sono competenti in materia, e vi presento subito l'avvocato Cinzia Pania, collegata con noi da Milano, responsabile del Dipartimento Penale Assistenza Legale. Buongiorno avvocato, grazie di essere collegata con noi e di aver accettato l'invito. E invece abbiamo in presenza Pablo Perissinotto, cantautore, scrittore e attore. Allora io inizierei proprio dall'avvocato Pani per capire questo momento difficile che stiamo attraversando, soprattutto con questa certezza della pena che non c'è, questi familiari che non sanno più a che santo appellarsi. Ho avuto queste mamme ospiti la scorsa settimana dove questi loro figli, questi ragazzi sono morti in incidenti stradali terribili o sul lavoro, non si danno pace e dicono, avvocato Pani, che non trovano giustizia. Dov'è la giustizia? Queste pene per loro troppo lievi, questi domiciliari, ecco, c'è qualcosa che non torna. Cosa ci racconta, avvocato? Com'è la situazione? Allora, buongiorno, grazie per avermi invitato. Allora, dobbiamo dire innanzitutto che comunque il nostro sistema, cioè il nostro codice penale e le norme comunque che vengono imposte, stabilite per appunto determinati reati, sono in qualche modo rigide, cioè nel senso che molto spesso, io capisco anche le vittime, ovviamente le famiglie, molto spesso formulano delle domande anche ovviamente a noi legali sul perché magari è possibile comunque avere in certi casi una misura alternativa come può essere ai domiciliari. Questo è consentito comunque dal nostro legislatore, non sempre dobbiamo dire, perché comunque ci sono particolari casi in cui le misure alternative non vengono comunque concesse, quando ad esempio ci sono dubbi anche sulla stessa pericolosità sociale del soggetto e quindi dell'autore del reato. Quando però questo, cioè quando non esistono comunque degli ostacoli, no? Cioè quando la persona commette il reato, cioè quindi il condannato, l'imputato in quel caso, però non è comunque socialmente pericoloso, comunque non ci sono precedenti penali come si dà lo stesso, e vi sono invece condizioni che possono comunque consentire allo stesso di scontare la sua pena ai domiciliari, questo il legislatore comunque lo consente. Il perché è all'interno del nostro comunque sistema del codice penale, che ricordiamo la nostra storia comunque normativa ha comunque un senso anche nell'esecuzione penale, in quello che è la rieducazione, il reinserimento sociale del condannato, quindi chi commette il reato. Quindi non è, diciamo, una visione della pena solo punitiva, ecco, ma è soprattutto rieducativa, di reinserimento, cioè che comunque apra le porte alla possibilità di reinserimento sociale e di una rieducazione. Ecco perché molto spesso anche le vittime stesse o i familiari poco riescono, giustamente, cioè nel senso che comunque è difficile a livello anche personale, psicologico, comprendere che quell'autore del reato in effetti non, diciamo, subisce un trattamento totalmente punitivo. Ricordiamo che in Italia non è comunque presente ad esempio la pena di morte, cioè non ci sono condanne, esecuzioni che consentono appunto di applicare questo tipo di esecuzioni, come appunto ho detto la pena di morte, ma sono tutte pene che comunque volgono come è citato l'articolo 27 della Costituzione, alla rieducazione, al reinserimento del condannato nella vita sociale. Quindi dobbiamo partire da questo presupposto, cioè quando ci chiediamo come mai, perché comunque abbiamo un sistema che è fatto in questo modo. Allora, per poter avere pene molto più severe, come appunto possono essere in alcuni casi, dovremo comunque applicare una riforma, quindi andare a riformare determinati aspetti normativi, che però ricordiamo, come l'articolo 27 è un articolo che comunque appartiene alla Costituzione
e non si può nemmeno comunque riformare, cioè così, nel senso che è comunque un aspetto abbastanza rigido del nostro sistema. Avvocato, è vero quello che lei dice, però è anche vero che tolgono più di qualcuno, toglie la vita a una persona, il valore della vita non ha prezzo. Io capisco se uno fa un incidente grave, ma la persona sopravvive, ecco, in qualche maniera ti faccio capire che hai sbagliato, ti faccio fare un percorso rieducativo. Ma qui parliamo di persone che hanno tolto la vita a ragazzi di 18, 16, 20, 30, a parte che la vita non ha prezzo a mio avviso, anche se ne hai 50, 60. Quello che non si riesce a capire è che queste persone non torneranno più, non vivranno più, ma non solo loro, anche le famiglie. Ecco, non siamo un po' troppo garantisti su questo, su questi percorsi rieducativi che forse non mirano ad avere veramente giustizia, perché questi figli non tornano più, queste famiglie sono distrutte per sempre, non sarà più come prima. Questo che non si riesce a capire, il valore della vita umana in Italia che valore ha. Vorrei sentire anche il nostro ospite Paolo Perissinotto, poi parleremo anche di bullismo, non solo che è cantautore, scrittore, attore, ma lui ha vissuto in famiglia una storia particolare e perciò anche quando porta in scena questi spettacoli o come cantautore, ecco, sono sempre rivolti a delle fragilità, dei problemi che la società sta vivendo. Prego Perissinotto, anche per commentare le parole dell'avvocato Cinzia Pani. Beh sì, posso collegarmi in qualche modo su una cosa che sto facendo adesso sul tema del bullismo, dove anche qui c'è una responsabilità a volte molto grave da parte di alcuni ragazzi. Ad esempio la storia di mia nipote Aurora, affetta da sindrome di Armstrong, una malattia rarissima che l'ha portata alla cecità, e questo è stato motivo del motivo che poi l'ha portata a subire per 3 anni consecutivi alle scuole medie bullismo da parte della classe. E anche lì, insomma, effettivamente in quel caso specifico dovrebbero intervenire delle strutture per rieducare questi ragazzi, perché anche lì, insomma, c'è stato alla fine una situazione di nessuno è mai stato punito per quello che è stato comunque un fenomeno molto grave che è durato molto nel tempo, e come parlavamo prima è un concorso di responsabilità, perché coinvolge non solo i ragazzi, quindi i bulli in questione, che a volte loro stessi sono persone che hanno magari alle spalle dei problemi familiari, però coinvolge anche gli altri ragazzi che stanno lì a guardare, non intervengono, le famiglie, i genitori che magari sottostimano anche la gravità del problema, e a volte anche gli stessi professori che magari attendono più la qualità del programma da portare avanti, tralasciando a volte quello che riescono a vedere davanti agli occhi senza mai intervenire. Avvocato Pani? Sì, no, concordo con quanto è stato detto, nel senso che comunque se non c'è un'educazione alla base del tessuto sociale, quindi la scuola, la famiglia, ma anche comunque gli stessi centri sociali che i ragazzi frequentano, è difficile poi la repressione del reato solo con l'applicazione di una pena, cioè nel senso che vediamo molto spesso, anche per esperienza, persone che vengono comunque condannati per alcuni reati piuttosto gravi, come può essere appunto anche il maltrattamento, la violenza, eccetera, però ovviamente dopo un tot di anni che gli vengono comunque comminati con diciamo la sentenza di condanna, perché ricordiamo che comunque è consentita la liberazione anticipata qualora il soggetto si comporti comunque bene all'interno dell'istituto carcerario o in detenzione domiciliare, quindi comunque i giorni di pena che gli vengono comminati vanno a diminuire. Quindi nel momento in cui queste persone escono, ovviamente se non è stato effettuato un vero percorso, ecco perché comunque è importante parlare di questo, cioè del percorso di rieducazione sociale, il soggetto, se non ha capito cioè le motivazioni che l'hanno spinto, meglio perché non doveva commettere quel reato, perché comunque ci sono delle gravi lacune a livello, appunto, ripeto, di tessuto sociale, quindi come quel soggetto è cresciuto, quali sono
sono le devianze che comunque fanno parte di quel soggetto stesso, quando uscirà difficilmente, se non ha capito le motivazioni, ricommetterà, cioè difficilmente non ricommetterà lo stesso reato, cioè trovandosi in quella medesima situazione, se soprattutto ci sono ragazzi o persone che non hanno neanche una rete familiare di sostegno, quindi si ritrovano senza un lavoro, e soprattutto la società stessa nel momento in cui ha davanti un soggetto che appunto è reduce da un percorso carcerario, a volte fa fatica poi a consentire a questo stesso soggetto di reinserirsi. Quindi se effettivamente quel percorso non è stato in qualche modo salvato, cioè non ha consentito a quella persona di salvarsi e quindi di compensare quello che sono le sue difficoltà, potrebbe ritrovarsi a ricommettere il medesimo reato. Quindi molto importante è sicuramente l'opera di prevenzione che viene attivata anche nelle scuole. Io stessa ho partecipato anche tramite l'opera stessa dell'Ordine degli Avvocati di Milano in diverse scuole, con altri colleghi siamo praticamente andati proprio nelle classi per spiegare ai ragazzi quali sono le dinamiche che non devono essere, diciamo, attivate, e soprattutto chi insomma assume il ruolo di vittima cosa dovrebbe fare, quali sono le azioni che dovrebbe invece attivare per difendersi da quelli che sono i cosiddetti attacchi da parte di queste persone, perché comunque sia da una parte, cioè sia il ruolo di vittima ma anche il ruolo ovviamente di carnefice ha comunque necessità di una compensazione, quindi di un aiuto, no? Perché comunque anche chi assume il ruolo di vittima, specialmente ad esempio nel bullismo, si pone in una condizione poi di possibilità di cadere in questo tipo di dinamiche, quando invece si informano i ragazzi ad esempio che nel momento in cui ci si trova dinanzi a un certo tipo di azione da parte di altri coetanei, si può comunque uscire da questa dinamica immettendo determinati tipi di comportamenti che evitano a quel ragazzo, soggetto di cadere in quella dinamica stessa, che poi si rivela diciamo in alcune situazioni deleteria, anche perché abbiamo visto nei casi di cronaca ragazzi che poi arrivano anche a porre in essere azioni che sono quelle appunto del suicidio o comunque precedenti di comunque danneggiamento e di azioni comunque negative nei loro stessi riguardi, quindi nella loro stessa vita. Quindi sicuramente gli operatori in primis, cioè chi si occupa appunto di avere a che fare con i ragazzi, quindi gli educatori che possono essere gli insegnanti, i genitori, gli educatori sociali, anche noi avvocati appunto, fare molta opera di prevenzione, quindi parlare, spiegare quali sono le dinamiche che si instaurano nel tessuto sociale e come si può invece attivare un meccanismo di difesa e di prevenzione. Ma il problema che io le ponevo prima è il reato in sé, c'è quello che lo capisce e quello che non capisce. Noi abbiamo visto e sentito persone che hanno ucciso proprio con gli incidenti stradali, non hanno mai chiesto scusa ai familiari di quello che è successo, ma poi hanno ucciso ancora. E naturalmente il cerino passa, ma fanno pochissima prigione se la fanno, perché se hai ottimi avvocati o fai parte di qualche cerchio magico, come abbiamo visto, riesci addirittura a toglierti anche il braccialetto elettronico e arrivare in paesi lontani senza che nessuno se ne accorga. Capisce che sono messaggi devastanti, c'è quello che lo recepisce, ma quello che non lo recepisce e continua a sbagliare, se non viene riformata, come ha detto lei, ci sono delle cose che andrebbero riformate, almeno, anche se la Costituzione è molto chiara. Io che sono un familiare che ho subito questa perdita non mi darò mai pace. Sentiamo Rinaldo da Venezia, vai Rinaldo. Ciao Mirella, buongiorno ai tuoi ospiti. Volevo dire all'avvocato che purtroppo adesso subisce di più chi che va a subire reato che quello che aveva fatto. Cosa stiamo io a dire? Sempre che ha fatto un reato, bisogna che la pena ti sconti, ti tassi, come normalmente ti circolo da noi, a dare delle possibilità a chi che ti dà a una persona magari imbriaco o drogato, per rimediare. E quello che c'è morto, la famiglia di quello che è morto, non è contento, e allora llegano a farla
non può andare avanti questo discorso. Chi che ha fatto un reato, giovane, vecchio, tutto, la condanna fino da deve scontarla, non esiste i domiciliari, perché ti ha fatto del male. Guarda che gente che colpa la gente, addirittura fa di legittima difesa, che tocca parlare di vita a quello che io casa mia lo dà. Ma noi siamo, ma cosa stiamo dicendo? Siamo Dio, guarda che avevo tanti anni, ma in questo oggi non è mai stata. E famiglie che vedevano 8-10 figli per famiglia, non erano tutti quanti curati, perché non era la possibilità, perché erano in tanti. Però adesso siamo tecnologici, siamo intelligenti, dobbiamo perso la roba più vera. E l'educazione è condivisa con la gente. Ecco, perché la gioventù è vera, la gioventù ti capisce che ti vecchio. È un percorso della vita che bisogna che ti fai, perché ti insegna a vivere, dopo 30 anni ti capisci e ti ragioni su un'altra maniera. Ma chi che commette un reato bisogna che lo paga, bisogna assolutamente che lo paga, non che sia legge del più forte, perché se dico tanti soldi con un avvocato del grido, che ne vengo fuori e rivendo un povero can e cagasse Dio, ma siamo due gran cretinae. Grazie Rinaldo, devo andare avanti, se no non ce la faccio, anche i servizi da far vedere. Ecco, dopo rispondiamo, andiamo a vedere anche questo servizio molto importante in questa scuola, al Planck, del bullismo. Guardate cosa ha fatto questa dirigente scolastica, lo trovo molto interessante. Poi sentiamo l'avvocato Pani e anche Pablo Perissinotto, andiamo a vedere. Voi siete i primi mediatori della nostra scuola. È una grande sfida che noi abbiamo deciso di intraprendere contando su di voi. Il Planck è il 22esimo istituto a livello nazionale, il primo nella Marca a ricevere l'attestato invece di giudicare del progetto nazionale dell'Agenzia Formativa Risorsa Cittadino per promuovere il dialogo e le parole al posto dell'aggressività e della violenza. 15 studenti delle classi terze del liceo e dell'ITIS Max Planck di Lancenigo sono diventati mediatori. Sono mediatori a tutti gli effetti dell'istituto, quindi in caso di conflitti interverranno, sarà attivata una procedura, è tutto formalizzato e loro aiuteranno i compagni a trovare una soluzione diversa rispetto alla contrapposizione. A partire dal prossimo anno ogni singolo studente potrà richiedere il servizio di mediazione che sarà autonomamente gestito dai ragazzi. L'obiettivo è quello di poter idealmente ridurre o eliminare completamente le sanzioni. I neomediatori hanno partecipato a 20 ore di lezioni ed ora sono pronti a dare una mano ai loro coetanei, consapevoli del loro importante ruolo. Il conflitto ha al suo interno dei pericoli, ma anche delle riorganizzazioni, dei punti di crescita, e noi mediatori abbiamo proprio il compito di velocizzare questo processo di riorganizzazione e speriamo sia utile per tutti. L'Istituto Max Planck ha coinvolto nella formazione tutto il personale scolastico e ha allestito anche una stanza della mediazione. Sarà possibile richiedere l'intervento dei mediatori nel sito della scuola oppure per iscritto in una cassetta delle lettere in completo anonimato. Abbiamo Sebastiano da Abano in linea, vai Sebastiano. Buongiorno signora Minella, Buongiorno. lei è il tuo ospite. Io sento molto spesso anche gli avvocati di dire che li dobbiamo di integrare questa gente qua. Allora io sono del parere, benissimo integrare tutto, dobbiamo fare dei corsi di educazione, ma voi pensate ad alcuni carcerati che hanno voglia di essere inseriti nella società? Noi parliamo a volte di gente anche carcerata, di mafiosi che hanno avuto i 41 bis perché hanno anche ucciso gente, hanno ucciso anche bambini nell'acido e tuttora sono liberi di poter girare nel territorio nazionale. Per voi questa è una democrazia? Uno che scioglie nell'acido un bambino dovrebbe stare in galera per tutta la vita. Quando io sento dire anche se in carcere ti comporti bene è giusto che hai lo sconto della pena, no, non è giusto, perché se io ti do 15 anni, tu ti fai tutti i 15 anni, se ti comporti bene uscirai dopo 15 anni tranquillamente, se ti comporti male aumenta la pena, quindi ti do altri anni e prolunga, anziché di 15 te ne fai 20, 25, dipende come ti comporti, ma non bisogna dare lo sconto. Perché quando hanno fatto reati gravi,
come omicidi e cose. No, non è che hanno fatto lo sconto alle vittime, le vittime non hanno avuto possibilità di avere uno sconto, sono stati, come parlo io, dei mafiosi naturalmente, non hanno pietà delle vittime che uccidono, non hanno fatto lo sconto. E io perché devo fare lo sconto a questa gentaglia qui? Questa gentaglia lì merita di andare in galera e buttare le chiavi, e non devono neanche avere gli avvocati, neanche se lo devono permettere di avere gli avvocati. Non chiedi gli avvocati, ma come fa a difendere questa gentaglia qui? Come fai a difendere questa gente qui? Io vorrei tanto saperlo. Abbiamo sentito anche Sebastiano da Abano, grazie Sebastiano, grazie. Devo correre perché ho tanti ospiti anche questa mattina, vorrei sentire anche Perissinotto cosa pensa di questa importante iniziativa, ecco, questo coinvolgere i ragazzi, responsabilizzarli. È anni che lo dico, forse la dirigente che è stata anche mia ospite ha capito e ha sentito le mie parole che forse hanno aiutato a intraprendere anche questo percorso nuovo. Prego. Beh, è interessante perché hanno un approccio attivo sul tema, quindi si sentono coinvolti e automaticamente si sentono anche legittimati a elaborare il problema del tipo del bullismo da un altro punto di vista. A me è capitato un paio di volte di incontrare i ragazzi ad Este, Padova, al Palasport, erano in 500, e poi a Varese erano 320. Uno spettacolo. Con lo spettacolo assieme allo scrittore Enrico Galliano. Abbiamo avuto una sensazione molto positiva perché abbiamo coinvolto i ragazzi. Cioè, nel senso che abbiamo fatto uno spettacolo interagendo con loro, rendendoli protagonisti. A loro insaputa li abbiamo resi anche un po' attori dello spettacolo stesso. Esattamente. E effettivamente loro, soprattutto perché ha una possibilità in più rispetto al linguaggio ermetico degli adulti, quello di togliere completamente la retorica dal linguaggio, e loro sentono delle parole nuove sul tema. E quindi c'è un altro modo di rielaborare il tema. Ed è stato incredibile perché interagendo con loro erano legittimati a partecipare, quindi a parlare, a fare casino, perché erano in tantissime, poi un palasport, insomma una dimensione abbastanza... Insomma. Ma nel momento in cui noi cercavamo di portare il tema su questioni anche a volte incresciose, anche a volte importanti, c'era il silenzio totale. Abbiamo veramente capito che forse bisogna coinvolgerli di più, o sbaglio, avvocato Pani? Allora sì, sicuramente è un'iniziativa da premiare, molto interessante, sicuramente che darà un aiuto, un contributo ai ragazzi che appunto molto spesso ovviamente sono in difficoltà nel gestire determinate dinamiche. Però volevo un attimino, se mi consente, riferirmi a ciò che è stato detto appunto negli interventi, soprattutto alla difesa processuale appunto degli imputati, che non è difesa del fatto stesso reato, ma bensì è una difesa garantita dalla Costituzione, e il difensore esercita un diritto costituzionalmente protetto che il soggetto ha fino al 3° grado di giudizio. Quindi ovviamente una difesa puramente tecnica, non è la difesa che può essere morale o che può trovare chi va a confessarsi, chi cerca un aiuto, sostegno perché ha commesso un reato. Non è questo, è una difesa tecnica processuale perché l'imputato non può stare in un giudizio senza un difensore, il processo non si può celebrare senza l'avvocato. Quindi quando si dice come si fa a difendere, ma allora qualcuno lo dovrà fare perché altrimenti il processo si blocca, cioè non può andare avanti, tant'è che esistono i difensori d'ufficio che appunto non possono neanche, per esempio, rifiutare, se non in determinate circostanze che sono tassative, precise, gravi, l'incarico ricevuto, proprio perché deve essere garantita la difesa processuale così come è prevista. Quindi nel senso, è vero, magari può essere visto come un diritto eccezionale, però non lo è, perché il processo è un processo, così come dice la parola stessa, che ha delle fasi e devono essere comunque garantite anche dalla presenza, soprattutto che è indispensabile del difensore, dell'avvocato. Ora,
il discorso dell'inasprimento delle pene per certi tipi di reati, certi tipi di condotte è un discorso ovviamente molto importante, ma anche che andrebbe approfondito, perché non possiamo ovviamente andare oltre quello che è il nostro dettato normativo, cioè dovremmo comunque allora riformare l'intero comunque sistema esecutivo, quindi delle pene, dell'inasprimento comunque delle condanne, tenendo conto di questo particolare aspetto, che nei paesi in cui vi è comunque la pena di morte, ad esempio consideriamo gli Stati Uniti o altri comunque stati in cui vi è consentita, questa non subisce, non è un deterrente per far sì che le persone non commettano il reato, perché i reati, come vediamo, vengono commessi anche negli stati in cui vige la pena di morte. Avvocato Pani, mi scusi, facciamo una parentesi. Quello che anche emerge è che la cittadinanza avrebbe piacere il popolo che se questa giuria, questo giudice ha deciso di darti 8, 10, 12, 6, li fai tutti, punto. Non che ci sia il rito abbreviato e lo sconto di pena e la buona condotta. Ti hanno dato quegli anni, devi farli tutti. Questo è quello che il cittadino vorrebbe. Non stiamo parlando di pena di morte, stiamo parlando di persone che prendono 20 anni, 15 anni, se ne fanno 5, 6, poi è già tanto e magari hanno ucciso anche delle persone. Questo che non riusciamo a capire. Abbiamo Leone da Tre Baseleghe, vai Leone. Ciao Milena, grazie, sono tutti tuoi ospiti. Allora, come diceva l'avvocato adesso, bisogna riformare questo sistema, perché abbiamo visto uomini che picchiano le donne e poi se ne trovano un'altra, picchiano anche l'altra, e poi se ne trovano un'altra, picchiano anche l'altra. Com'è possibile che questo viene rilasciato? Abbiamo visto insegnanti che hanno problemi di pedofilia, che molestano i ragazzi e poi gli cambiano di scuola e poi fanno la stessa cosa, e poi cambiano un'altra scuola e fanno la stessa cosa. Abbiamo gente comune che compie reati e poi lo fa ancora e lo fa ancora. Qui il problema è che quando uno ha questi problemi deve essere messo in un sistema di rieducazione. Questa gente deve essere rieducata prima di essere mandata fuori. Questo è che si deve fare, rieducare la gente e prima essere sicuri che non lo fa più, perché altrimenti è come il gatto che si morde la coda, non ne usciremo mai da questa cosa. Poi ci sono i magistrati che fanno quello che vogliono. Abbiamo visto cosa hanno fatto con questa spia russa, che l'hanno lasciata libera e lui si è tolto il braccialetto e è tornato in Russia. Cioè, non è possibile questa cosa. Volevo parlare anche della giornata della Terra. L'abbiamo visto oggi, ieri, Elon Musk che ha mandato per aria un missile. Ho visto in un articolo su Focus che non c'è niente di più inquinante in questo pianeta di lanciare un satellite nello spazio. E questo qui adesso sta facendo un'industria per fare turismo, andare nello spazio. Io vorrei fare causa a questa persona, come faccio? Perché se non lo fa nessuno, provo io a fare causa, perché non è possibile che uno sia libero di inquinare il pianeta in questa maniera, solo perché è un miliardario americano. Grazie Milena, ciao. Grazie Leone, mi scusi avvocato, ma devo andare in pubblicità, poi le do subito la parola perché purtroppo, ma per fortuna abbiamo la pubblicità. Andiamo a vedere. Diamo subito la parola all'avvocato Cinzia Pani, responsabile Dipartimento Penale e Assistenza Legale. Prego, avvocato. Allora, niente, praticamente stavo riprendendo il discorso che ho abbandonato prima, relativo a insomma, quello che è stato praticamente detto sull'esecuzione penale, no? Sulle pene. Perché allora, se lo Stato, diciamo chiaramente, non investe maggiormente nel settore, diciamo, dell'esecuzione penale, e quindi chi si ritrova anche ad avere 10 anni di detenzione, come di cui stavate parlando, e il detenuto viene lasciato in carcere, diciamo così, non dico privo, perché comunque alcuni operatori sono presenti, quindi psicologi, però mancano comunque operatori, cioè se non vi sono
criminologi, e ve ne sono tanti, cioè ve ne sono comunque specializzati che si formano, ci sono tante persone che comunque hanno diversi tipi di specializzazioni in atto. Se lo Stato non investe in questo, è inutile lasciare 10 anni, 12 anni le persone in carcere a guardare un muro, cioè nel senso, se non viene fatta un'opera di rieducazione, così come questo è il nostro sistema. Il nostro sistema dice questo, che il condannato deve essere rieducato, ok? E reinserito socialmente, quindi dopo 10 anni, dopo 8 anni, quelli che sono, quando esce non deve più ricommettere il reato, perché ha compreso in questo percorso perché cosa ha fatto, no? Ha fatto un percorso di recupero sociale e rieducativo. Se però questo effettivamente non è stato avviato, è stato avviato in parte o non completato o effettivamente lacunoso, perché non vi sono i mezzi e gli strumenti per poterlo fare. Mi spiegate qual è il senso della rieducazione e dell'esecuzione penale come sistema rieducativo di inserimento sociale? Cioè nel senso, 15 anni dotto, stando rinchiuso lì e non capire niente, quando esce è peggio di prima, per me non ha senso questo tipo di sistema. Quindi cioè il mio ragionamento, il mio discorso è un invito a investire maggiormente, cioè lo Stato dovrebbe prendere comunque con maggiore preoccupazione, allarme, quello che è il sistema di rieducazione, di risanamento, anche per consentire alle stesse famiglie, appunto vittime, di avere non dico un ristoro, perché comunque appunto chi perde un figlio, chi perde un familiare non avrà mai il ristoro, ovviamente, no? Ma sapendo che comunque magari quel percorso in verità viene attivato e quella persona fa molta fatica, farà fatica, soffrirà nel recuperare, nel comprendere che cosa ha fatto, perché se una persona non viene portata a comprendere che effettivamente ha tolto la vita ad una persona e che forse non lo capirà, o meglio sarà difficile farlo perché ci sono situazioni complicatissime a livello psicologico, psichiatrico, io non lo so, non sono ovviamente un operatore del settore, però chi lo è comprende che non è una chiacchierata che risolve il problema. Sì, ho capito, no? Avvocato, però quello che noi chiediamo è che non investono nelle strutture. Adesso sentiremo anche il senatore Martella cosa dirà, che ha fatto visita al carcere minorile qui a Treviso. Io ho avuto anche il direttore del carcere di Treviso, Quagliotto, non ci siamo. Allora, finché non investono, non si farà questo, continuiamo a essere così buonisti, tanto qual è il problema? Se ho soldi mi prendo un buon avvocato, se voglio addirittura arrivo anche alla prescrizione, tanto vanno avanti gli avvocati, se non ho niente invece pago più di quello che dovrei pagare, un processo costa tantissimo, capisce che non investono su niente, la politica non investe, siamo nel 2023, stiamo partendo i discorsi di investire, di rieducare, che si facevano ancora 20 anni fa, avvocato Pani, e questo è il problema, non è che voi non sapete come fare o cosa bisognerebbe fare, è che la politica non investe su quello che dovrebbe investire, che creerebbe anche situazioni meno drammatiche di quelle che viviamo tutti i giorni continuamente, tutti i giorni, perché nessuno investe. Solo sulla ricerca hanno investito i grandi della terra, perché hanno preso paura, avevano paura di morire e allora subito hanno investito, ma se no non si investe su niente, va tutto dall'altra parte la politica. Andiamo a vedere appunto cosa dice il senatore Martella sul carcere minorile, andiamo a sentire. In questi ultimi 2 mesi ho fatto visita per ben 2 volte all'Istituto Penale per Minorenni di Treviso, che è chiuso, come sapete, a seguito della rivolta del 12 e 13 aprile scorso e che è stato oggetto di lavori di ripristino. Lavori che però rendono la struttura del tutto inadeguata, sia dal punto di vista della sicurezza per chi opera nel posto, sia dal punto di vista delle finalità rieducative. Ho chiesto al Ministro se ritiene che quella struttura sia ancora adeguata o se invece ci sono altri progetti in Veneto, perché così mi pare non facciamo del bene a nessuno. Pablo Perissinotto. No, volevo collegarmi a quello che ha detto il signore di prima, perché mi è capitato di assistere... Leone da Trebaseleghe. Ok, il signor Leone. Qualche anno fa
mi sono avvicinato a un'associazione che tu conosci, Mirella, si chiama In Prima Persona Uomini contro la violenza sulle donne, perché ho fatto un lavoro discografico in loro favore per l'apertura di un centro di ascolto a Pordenone. Ascoltando insomma i vari casi di violenza di genere nel pordenonese, mi è capitato di venire a conoscenza di un caso di un maltrattante seriale, nel senso seriale perché aveva maltrattato più donne. Lui veniva denunciato, poi si separava da questa signora e poi ne trovava un'altra, la maltrattava, veniva denunciato e praticamente mi dicevano che appunto questo era una persona molto benestante e quindi appunto riusciva sempre a farla franca perché ovviamente aveva la possibilità di appoggiarsi a delle figure, a degli avvocati molto forti. Ecco lì loro stessi, che non sono assolutamente dei forcaioli da questo punto di vista, sono dei garantisti, però loro dicevano che avevano la netta sensazione che ci fosse un vuoto legislativo. Ecco, vorrei chiedere all'avvocato in questi casi come la pensa, insomma. Ecco, io devo mandare anche il video, perciò prima mandiamo il video appunto di Perissinotto, il mare, la terra e il cuore, poi sentiamo il commento dell'avvocato Cinzia Pani. Il mare, fonte di infinito irrequietezza, la dolcezza sulle rive di un tramonto estivo, la violenza sui muri del destino, sui muri del destino. Quasi tutto perde il suo valore in mezzo al mare, il colore dei vestiti, la paura, i sogni perseguiti, la felicità è un'illusione che ha bisogno di una riva per essere smentita o per rimanere attiva. La sua ricerca non trova conclusione se prima non la trova la vita. E quasi quasi anche ricordo di essere esistiti laddove solo il sogno del mare poteva affogare il dolore. Ma adesso che anche l'ultima onda ha rinunciato a prendermi, e che a difendermi dalla balena è il sogno di un lavoro, una casa o un figlio appena nato. Voglio guardare nuovi occhi che parlano al futuro e non occhi ammutoliti dagli orrori del passato. La felicità è un'illusione che ha bisogno di una riva per essere smentita o per rimanere attiva. La sua ricerca non trova conclusione se prima non la trova l'amore. La sua ricerca non trova conclusione se prima non la trova la vita.
Molto bella Pablo, complimenti. Prego, avvocato Pani. Lo dicevo, sì, infatti molto bello. Brano. No, allora, dobbiamo dire ovviamente quello che ribadisco, ciò che insomma ho detto precedentemente. Il concetto è questo: non esistono, insomma, quando si parla di avvocati che riescono, l'avvocato innanzitutto applica il dettato comunque normativo esattamente come lo fa chiunque, no? Chiunque nel senso come collega del settore, cioè come qualsiasi avvocato. Magari ci possono essere colleghi che sono più specializzati in determinati tipi di materie, competenze penalistiche, eccetera, però se il dettato normativo è quello e consente comunque che vengano applicati i domiciliari anche in quel magari reato, no? Oppure in quel particolare soggetto, vengono applicati. Anche il magistrato si ritrova davanti un dettato normativo, cioè voglio dire, quello che insomma è il concetto basilare è che se non viene attuata una riforma su quelle che sono le norme relative all'applicazione di determinati tipi di pene o di concessione di misure alternative per certi reati, ci sarà sempre la possibilità di usufruirne. Quindi il discorso dovrebbe essere mosso ad un allora inasprimento delle, in questo caso non tanto sanzioni, ma di misure da applicare o meno. Quindi magari stabilire con delle riforme che per determinati tipi di reato non sono ammesse le misure alternative alla detenzione, cioè quindi i domiciliari o le altre misure consentite. Di conseguenza però dobbiamo sempre tenere presente che tutto questo può essere fatto sempre tenendo conto del nostro sistema penale, che quindi se deve essere riformato tenendo conto di quelli che sono i principi basilari del processo penale, dell'esecuzione penale e quant'altro. Quindi come vede è un discorso che si sposta sull'ambito più legislativo, normativo che non professionale, cioè non è l'avvocato che riesce quindi a consentire a quel soggetto di beneficiare delle misure alternative, perché comunque il dettato è quello. Se c'è questa norma, la norma magari è bravo l'avvocato a riuscire ad applicare, a farla applicare, ad ottenerla, fornendo i documenti per i domiciliari, le detenzioni, l'autorizzazione dei familiari, trovare comunque la casa disponibile. Ecco, è bravo l'avvocato a fare questo, ma è consentito dalla normativa farlo. Quindi il problema è del legislatore, non dell'avvocato o del magistrato. Allora, se ovviamente c'è questo diciamo interesse e volontà, perché comunque c'è un allarme perché vuole intervenire anche Pablo per il sinodo, se no non ce la facciamo. Vai Pablo. Sì, non volevo insinuare, era questo appunto, il problema è del legislatore, quindi insomma era questa la sensazione comunque che abbiamo avuto, sì, non per delegittimare la categoria. Basta, solo no, ma non è questione di delegittimare, è questione che c'è qualcosa che non torna. Poi si passa il cerino, è colpa di, ma quello che paga le conseguenze purtroppo si trova, ho capito, ma si trova con le spalle, l'ho invitata apposta, si trova con le spalle al muro e sta cercando di far capire che qualcosa va cambiato, come dice giustamente. Sarà difficile perché basta vedere anche sentire la riforma Cartabia, gli stessi giudici e gli stessi avvocati non erano d'accordo. Sì. E allora dobbiamo anche capire cosa c'è che non funziona, perché nel momento che si cambia non va bene, se non si cambia non va bene, però se noi continuiamo a subire queste pene, perché sto parlando di familiari di persone morte che non torneranno più, oppure veramente quella donna in carrozzina che dice adesso ecco il mio carnefice uscirà, io ho il terrore, non mi ha mai chiesto scusa, vai a capire che è la colpa dell'avvocato, è la colpa del legislatore, intanto quella che subisce è sempre la persona fragile. Questo è il grande problema che abbiamo e specialmente purtroppo, avvocato, lo dico io, se non hai i soldi, i processi sei già spacciato in partenza, non c'è niente da fare. Allora io ringrazio l'avvocato Cinzia Pani, collegata con noi, responsabile Dipartimento Penale Assistenza Legale. Grazie veramente avvocato, spero che ritorni, così ne parleremo ancora, che cambia anche qualcosa, magari forse questo Parlamento che è là, che si decide veramente, se si mettesse veramente a legiferare bene forse saremmo molto più contenti, ma come dice qualcuno l'incompetenza di qualcuno è sovrana purtroppo, e sono là seduti anche condannati avvocato, anche condannati. Grazie. Allora
Grazie Avvocato. Pablo Perissinotto, io vorrei anche sentire un altro pezzo perché sono molto belli, proprio è inerente, Alex lo sa, andiamo a sentire. Dalle notti più buie nascono le stelle che illuminano il mondo per far luce sulle vie che sembravano senza ritorno. C'è chi è ottimista per vizio, nonostante la salita, chi trova l'opportunità nella fatica. Chi si è messo in viaggio da solo, nonostante il vento contro, ha un coraggio per riuscire a fare il giro del mondo. Se il destino ti spezza le ali, riprendere il volo si può. Alex lo sa, lo sa. Se la paura ti toglie la voce, cantare ancora si può. Alex lo sa. Il suo quadro, cucendo la sua tela, ha alzato il mondo, costruendo la sua leva. Toccato il fondo per poi toccare il cielo, con la forza della volontà dell'uomo, grande come la forza del perdono. Come un Dio originale, non ha aspettato la montagna, è andato incontro spianandosi la strada con la vita che nemmeno immaginava. Se il destino ti ha spento il motore, vincere ancora si può. Alex lo sa, lo sa. Se la paura ti soffoca il cuore, amare ancora si può. Alex lo sa, lo sa. Se il destino ti spezza le ali, riprendere quota si può. Alex lo sa, Alex lo sa. Se la paura ti toglie la voce, cantare ancora si può. Alex lo sa. Bravo, bravo. Pablo Perissinotto, come ci saluti e come termini questa ora passata con noi? Beh, grazie che è volata, devo dire la verità. Vi saluto insomma, cercando di portare positività. Ricordiamo anche a chi era dedicata questa canzone. Sì, quella canzone era dedicata al grande Alex Zanardi, che ho avuto l'onore e il privilegio di conoscere proprio in una iniziativa con gli studenti di Pordenone. Avevamo davanti 500 ragazzi e parlavamo di sicurezza, del divertimento sicuro. Devo dire che mi ha veramente impressionato la sua capacità di portare dei messaggi positivi ed è una persona straordinaria. Grazie, grazie anche a Pablo Perissinotto, cantautore, scrittore e attore. Pubblicità. Mancano pochi minuti alle 7. Un camionista sta percorrendo via Postioma in direzione Villorba. Ad un tratto si accorge che a terra sul ciglio della strada c'è una persona. Si ferma, accosta, scende e trova l'uomo ferito, privo di conoscenza. Immediatamente chiama gli operatori del 118 e i carabinieri. Sul posto in pochi minuti arrivano i soccorsi. L'uomo, 76 anni, viene trasportato in gravissime condizioni all'ospedale di Treviso. La prognosi è riservata. Subito scattano le indagini da parte dei militari dell'area
d'allarma. A terra vengono trovati parti di carrozzeria compatibili con un camion. L'anziano è stato travolto dal mezzo pesante e poi lasciato nel prato adiacente alla carreggiata destra della strada. Il pirata si è allontanato senza prestare alcun soccorso. Da quanto tempo si trovasse lì non è ancora stabilito e in poco meno di 10 ore il pirata è stato identificato. Si tratta di un camionista sulla sessantina la cui sede è a Padova. I militari sono arrivati all'uomo grazie al controllo immediato delle immagini di videosorveglianza e ai pezzi lasciati a terra dal mezzo pesante dopo l'impatto. Parti di carrozzeria che corrisponderebbero al camion rintracciato. La posizione ora al vaglio dell'autorità giudiziaria. L'uomo rischia lesioni stradali gravissime e omissioni di soccorso. Una strada poco illuminata e pericolosa, come ci racconta questo residente. A me hanno distrutto qua tutta la recinzione in un mese 3 volte. Che mezzi? Tre auto erano comunque. E comunque qua la gente qua corre. Il posto è pericoloso, ma va così. Una strada dritta, molto trafficata, dove le auto sfrecciano, nessuno si è accorto di quanto è accaduto questa mattina. Sarà il camionista a dover spiegare perché non si è fermato a soccorrere l'uomo che ora lotta in ospedale tra la vita e la morte. Allora presento subito Enrico Capuano, collegato con noi da Roma, cantautore. Grazie Enrico, è un piacere rivederci, grazie, veramente grazie. Però abbiamo collegato in telefonica anche il comandante della polizia, ecco, è veramente importante, Andrea Gallo, perché parleremo anche di sicurezza, ma finché non capiremo che non sono le strade pericolose, siamo noi che non rispettiamo i limiti di velocità, la segnaletica, non ne veniamo fuori. Allora, comandante, so che lei è molto impegnato, invece la ringrazio per questa telefonica. È inutile che parliamo di strade pericolose se non cominciamo a capire che forse il pericolo numero 1 siamo noi quando ci mettiamo alla guida, molti di noi. Prego, comandante. Sì, buongiorno a tutti e grazie per l'invito. Sì, ha detto benissimo, nel senso che effettivamente sono i comportamenti che creano il pericolo e il rischio, non tanto il veicolo, se sia un camion, una bicicletta, un motociclo o una macchina normale. E resto allibito di fronte a questi comportamenti come di questo camionista che non si è fermato a dare soccorso alla persona che ha urtato. Ovviamente attendiamo l'esito delle indagini da parte dell'organo che sta per l'appunto indagando prima di trarre delle conclusioni, ma molto spesso purtroppo succede che le persone non si fermino e non prestino soccorso, con gravi conseguenze anche di natura penale che devono poi affrontare. Tra l'altro è previsto anche l'arresto qualora nelle 48 ore successive la persona che non si ferma non si presenti ad un organo di polizia. Quindi questa persona, questo camionista, se c'erano prove sufficienti, poteva essere anche arrestato. Allora, comandante, quello che io non riesco a capire è che però noi ci rivolgiamo soprattutto ai giovani, anche se dobbiamo rivolgerci anche ai meno giovani, perché non è sempre colpa dei giovani, proprio questa maleducazione alla guida delle automobili o dei camion o dei furgoni, ma soprattutto intervenire ed educare le scuole. Lei sa benissimo quanto stiamo cercando di fare con Villa Margherita inclusiva, quanto abbiamo cercato anche di investire, ecco, con questi mezzi che fanno capire l'importanza della velocità, i 50 all'ora, ecco, battere contro un corpo contundente a questa velocità, questi simulatori, eppure le scuole non sono arrivate. Abbiamo mandato le mail dappertutto, però lei sa benissimo le scuole non sono arrivate. Allora, non è che i ragazzi non vogliono partecipare, c'è qualche inghippo. Nel momento che tu investi, che cerchi di dare un contributo anche molto importante, qualcuno non risponde. Allora, in attesa che noi parliamo e cerchiamo di far capire a questi ragazzi, a queste persone l'importanza della guida, soprattutto di questa bomba che hanno in mano, anche se è di cilindrata piccola, ma corrono tutte velocemente, o del monopattino o della bicicletta. Vogliamo capire che forse qualcun altro deve capire che deve aiutare chi investe a far capire l'importanza dell'educazione, o sbaglio, comandante Gallo? No, non sbaglia assolutamente, e la premessa che ha fatto è correttissima, nel senso che non è assolutamente vero che sono i giovani il problema. Tenendo conto... Pronto?
Pronto? Mi sente? Sì, sì, la sento, comandante. Sì, perché ho una chiamata, l'ennesima chiamata in arrivo, quindi pensavo che non si sentisse. No, stavo dicendo che non è legato l'incidentalità all'età, perché guardi, proprio l'altro giorno, e anche la vostra TV ne ha dato conto, una persona di quasi 70 anni è andata ad impattare contro un passaggio a livello con le sbarre che si stavano abbassando a bordo di un ciclomotore. Questo che cosa significa? Che al di là dell'età, l'attenzione e lo scrupolo rispettoso delle regole per chi si mette in strada deve essere a 360 gradi. Per quanto riguarda poi le scuole, è un vero peccato perché l'opera di sensibilizzazione e di educazione che tutti stiamo facendo, ognuno con il proprio ruolo, è assolutamente fondamentale, perché sensibilizzare e far capire ai giovani che quando si mettono alla guida anche di una semplice bicicletta possono creare pericoli per se stessi e per gli altri, deve essere una consapevolezza che deve essere inculcata fin dalla giovane età, insomma. Quindi benissimo anche le vostre iniziative. Allora, comandante, io l'ho invitata anche perché ieri ha chiamato una nostra telespettatrice che anzi questa mattina verrà da lei a fare la denuncia perché dice che è stata truffata, ha acquistato della legna 50 quintali, ne ha pagato per 50 quintali 850 euro, gliene sono arrivate 25 e non riesce a darsi pace anche perché sono tanti soldi. Ecco, so che questa mattina verrà da lei, ma quello che voglio capire e far capire questa mattina, e lei farà questo appello, di stare molto attenti perché la truffa ogni giorno è dietro l'angolo. Prego, comandante. Sì, esattamente, i truffatori le inventano di tutti i colori, ma ogni giorno, nel senso che anche oggi sui giornali vediamo tentativi di truffe, persone che vanno a casa delle persone dicendo che un parente stretto ha fatto un incidente, quindi bisogna versare subito una cifra molto importante, parliamo di alcune migliaia di euro, quindi veramente ogni giorno c'è una truffa nuova, quindi non dobbiamo fermarci a conoscere le truffe del passato perché ogni giorno i truffatori sono pronti a inventarne una di nuova. Ben venga la signora a sporgere querela presso il comando che avvierà immediatamente le indagini del caso, però se mi permettete noi come comando abbiamo redatto una serie di consigli che in pochi secondi, se volete, vi posso riassumere, proprio per evitare e prevenire questi tentativi di truffa che spesso purtroppo vanno a buon fine. Ad esempio raccomandiamo a tutti di non aprire la porta agli estranei e soprattutto non fare entrare estranei in casa propria, anche se dovessero mostrare dei tesserini che spesso a volte sono falsi. Un altro consiglio che diamo è di non rispondere a numeri telefonici che non si conoscono, non accettare contratti telefonici, questo è importantissimo perché questa truffa sta avvenendo molto molto frequentemente, quindi non accettare contratti telefonici anche se possono sembrare offerte super convenienti, perché il telefonista cerca di convincere l'anziano, se è un anziano, ma attenzione, anche in questo caso non è collegato solo agli anziani, ma ultimamente ci sono tanti trentenni, quarantenni che accettano offerte telefoniche che sembrano super convenienti e poi si trovano contratti particolarmente esosi. Quindi non accettare contratti telefonici e non instaurare un dialogo con il telefonista o la telefonista, anche se può apparire molto cortese, molto affabile, per queste sono tecniche di vendita che spesso fanno cadere le persone in queste truffe. E il consiglio che diamo è di essere anche molto decisi nei confronti di questi telefonisti e anche sembrando anche a volte poco cortesi, ma mettendo giù la chiamata, quindi senza instaurare dialogo con nessuno. Ovviamente consigliamo anche di informare parenti e amici stretti di queste visite o di queste chiamate e se ci si sente addirittura in pericolo chiamare immediatamente i numeri di pronto intervento, quindi il 112 o la polizia locale. E consigliamo infine, e ho finito, di tenere sempre a portata di mano, se non ben in vista, i numeri di telefono utili, può essere il 112, il numero del comando di polizia locale. Infine, quando vengono organizzati, di frequentare incontri, se vengono appunto organizzati dai comuni o dalle forze di polizia, per capire quali sono le tecniche delle truffe. Tra l'altro annuncio in anteprima una cosa che il comando di polizia locale di Treviso farà prima dell'estate, e cioè creeremo all'interno di un comando un nucleo antifrode e antitruffa proprio per insegnare agli anziani o tutti coloro che vogliono partecipare a questi incontri i trucchi che vengono messi in campo da questi truffatori per prevenire. Quindi ci sarà un nucleo
di personale della polizia locale dedicato esclusivamente a questo. La ringrazio comandante Andrea Gallo, comandante della Polizia Municipale di Treviso, per questo appello che ha fatto, molto importante. Mi raccomando, come ha detto il comandante, non aprite, non rispondete a numeri che non conoscete. La ringrazio perché a mio avviso dovrei invitarla una volta o 2 volte alla settimana a dire questo, perché non sappiamo più come, anche perché poi sono i fragili. Sì, è vero che ci sono 30enni, 40enni, ma la maggior parte colpita sono i diversamente giovani, i quali io tengo tantissimo, perché veramente sono già fragili per se stessi, ci mancano anche le truffe. Grazie comandante Andrea Gallo, e facciamo anche i complimenti alle forze dell'ordine, perché è stato arrestato veramente questa persona. Complimenti veramente, perché vedete che ce la stanno mettendo tutta, anche se hanno poche forze, ma veramente grazie, grazie, grazie comandante, e buona giornata. Chissà che giornata sarà e che fine settimana. Allora presento subito un altro ospite che è arrivato in presenza, grazie, dell'architetto Mario Gemin, delegato FAI Treviso. Buongiorno architetto, grazie di essere qui con noi. Però darei proprio subito la parola a Enrico Capuano, visto che è collegato da Roma, cantautore. Enrico, cosa dici? Cosa sta succedendo a Roma? Com'è la situazione? È uguale oppure tutto il mondo è paese, come si dice? Prego Enrico. Beh, la situazione è uguale, uguale con forse più traffico, uguale con più contraddizioni, ma i problemi ci sono e si ampliano, e quindi dare risposte diventa sempre più faticoso. Serve, al di là delle idee, delle ideologie, o se non ci sono ideologie non lo so, quello che serve è una qualità. Ecco, io penso che serva la qualità delle persone, serve lo studio, l'approfondimento, cioè serve la competenza. Ecco, questo è un problema molto serio. Se non c'è competenza in tutti i campi, ma la competenza è fondamentale secondo me, quindi bisogna puntare sulla crescita delle persone per far sì che riescano a affrontare con le giuste competenze i problemi che si pongono. Ecco. Allora Enrico, io ti ho invitato perché questa mattina volevo parlare anche di giovani, questi giovani dove abbiamo sentito ieri che hanno fatto un piccolo test con dei bigliettini in una riunione molto importante, ed è emerso che in questi bigliettini c'era scritto: abbiamo bisogno di ascolto. Ecco, ascoltateci. Ecco, voi siete forse quelli che i giovani ascoltano di più, siete voi. Ecco, vengono ai vostri concerti, sanno a memoria le vostre canzoni, le cantano, canzoni che magari a noi non piacciono, non entrano, invece loro le amano, basta vedere i numeri che avete nei concerti. Ecco, questo ascolto come lo interpreti, Enrico? Beh, allora, questa è una società dove si ascolta molto poco, poiché l'edonismo è diventato una cosa incredibile, quindi è tutto l'apparire rispetto all'essere. Un po' anche i social, diciamoci la verità, hanno molto contribuito a questa cosa, la fotografia bella, l'estetica esagerata, eccetera, eccetera. In realtà dietro tutto questo si nasconde una grande solitudine, secondo me. Secondo me bisogna che le istituzioni, in primis la scuola, eccetera, invece affronti questa questione attraverso una capacità di riaggregazione, di ricostruzione di comunità. Cioè, dal mio punto di vista, anche il concerto, anche la sagra popolare, faccio un esempio, la festa, anche che c'è in tantissime, nelle vostre zone poi ci sono delle bellissime iniziative, però vanno sostenute, ampliate. Te la dico tutta, carissima amica, intanto ti ringrazio che mi inviti ogni tanto a questo bellissimo contenitore. C'è un problema molto serio. Per organizzare una piccola festa, a differenza del passato, bisogna avere una laurea in filosofia probabilmente, perché bisogna sapere che devi affrontare 5.787 permessi, tirare fuori una marea di soldi e qui diventa difficile anche stare nella legalità. Cioè io credo che le istituzioni devono snellire un po' queste cose, perché ricostruire il terreno della comunità, quindi anche nel momento della festa dove c'è anche il concerto, per capirci, è un modo per riabituare i giovani ad uscire fuori a qualche volta dalla realtà virtuale e a stare in una piazza insieme, non solo per far casino
casino, per capirci, ma anche per stare insieme, ascoltare della musica, interagire, riprendere il contatto fisico, che è importante. Noi siamo gente fatta di carne, d'ossa e sangue, per cui bisogna ricominciare anche a ricostruire il contatto. Ecco, tutto questo può aiutare al recupero dell'ascolto, perché se piano piano questa società diventa una società costruita a modello consumistico da parte di quella società o da parte di quell'altro, però a scapito dell'umanità, secondo me l'ascolto sarà sempre più distante. E quindi noi ci proviamo con la musica a organizzare delle cose, a dire quello che pensiamo, a organizzare dei momenti, ma ti posso assicurare, carissima amica mia, che diventa sempre più difficile. Alcune volte sembra che sono proprio le istituzioni che non ci aiutano, e lo dico per i piccoli, non sto parlando delle grandi organizzazioni, che quelle hanno i soldi, le possibilità di fare quello che vogliono, ma le piccole realtà, le prologo nei paesi, i comitati, che a volte non si riesce più a organizzare, anche la tradizione delle festa religiosa, che in tutto il nostro sud, nel vostro nord, soprattutto nelle parti dove state voi, sono momenti di aggregazione, fanno parte della nostra tradizione, voglio dire, ma anche le sagre popolari, le famose feste della birra, no? Che sono entrate. Ecco, tutte queste cose qui sono momenti importanti e non è da sottovalutare, perché creano anche economia, tra altre cose. Quindi, come vedi, sono partito da lontano per rispondere alla tua domanda, però questa roba qui non è una cosa secondaria per riabituare le persone all'ascolto. Hai fatto benissimo, Enrico, e ti ringrazio di quello che hai detto, ma soprattutto io ti devo dire anche che ho avuto la fortuna, grazie a questo sindaco Mario Conte e alla giunta, che mi hanno dato in gestione Villa Margherita con un parco bellissimo. Presento anche l'architetto Mario Gemin, delegato FAI Treviso, che sa di cosa sto parlando, che di queste ville meravigliose ne abbiamo tantissime. Mi sembra che superiamo le 5.000 unità. Pensate che patrimonio abbiamo, ma soprattutto che forse qualcuno dovrebbe capire che dovrebbe investire anche più in questo, perché anche organizzare questi concerti in questa fortuna che abbiamo di queste meraviglie, architetto, non sarebbe male. Cioè non c'è solo la cattiva musica, c'è anche della buona musica che questi ragazzi ascoltano, e perché non educarli anche al bello, ecco, approfittando di queste occasioni meravigliose, di queste ville, di questi castelli che abbiamo. Prego, architetto. Assolutamente sì, infatti sposo in pieno quello che diceva l'ospite precedente, che veramente condivido tutto quello che ha detto, e lo vediamo anche noi con le giornate del FAI nel nostro piccolo. Effettivamente ormai l'organizzazione di questi eventi, la gente non si rende conto, ma sta diventando sempre più complessa, proprio perché è una macchina che ha delle procedure sempre più complesse, com'è più complessa la nostra vita in generale, quindi è veramente qualche volta arduo, però ne vale la pena. Come vale la pena appunto vivere anche i monumenti e fare in modo che abbiano una vita con degli eventi che possono essere connaturati anche alla delicatezza di questi ambienti. Penso per esempio Suoni di Marca a Treviso, è un festival che ha portato gruppi anche di rilevanza internazionale a Treviso, ed è bellissimo, cioè è una festa dove d'estate ci si trova all'aperto in un luogo meraviglioso come le nostre mura che sono delicatissime, quindi vanno preservate, e ci sono tutte le associazioni che si sono raccolte a tutela delle mura e anche l'amministrazione lo sa benissimo, e però è anche bene che siano vissute, e quindi trovare degli eventi che possano sposarsi bene, ma anche appunto quello che diceva prima, le feste di piazza, è una tradizione meravigliosa, cioè chi va al sud e ha la possibilità di partecipare a una festa di piazza è qualcosa di meraviglioso, c'è una partecipazione popolare in luoghi splendidi tra l'altro, e quindi è il modo migliore per preservarli, per farli vivere, per ridargli quel senso che avevano tra l'altro in antichità e che avevano alle origini. Allora, architetto, è vero quello che lei dice, però è anche vero che se non ci fossero questi privati amanti veramente della natura, dell'arte, della cultura, della storia, forse non avremmo questa meraviglia che possiamo vedere e visitare, perché sono tante le ville che hanno messo veramente ristrutturato questi privati. Però non basta, non basta. Sto pensando ad esempio, architetto, a Villa Franchetti. Io sono stanca di sentire questi passaggi, prima era di una banca, poi la provincia, il comune ritorna sempre.
mentre veramente noi abbiamo bisogno di ostelli, abbiamo bisogno di tante cose per i giovani, ma perché non investire e dare la possibilità ai giovani di frequentare questi posti che veramente sono chiusi da anni e anni e anni? Cosa dice? Perché ho citato uno dei tanti esempi, ho citato quello perché è una delle ville anche più conosciute, perciò capiamo anche di cosa parliamo, perché non tutti sanno neanche che esistono certe cose. Se non le faccio vedere io dico: Mirella, ma cos'è quella storia? È la nostra storia. Prego, architetto. No, è verissimo, e questa è l'emergenza numero uno, devo dire, come anche un po' Villa Margherita, ma Villa Alberti Franchetti è veramente l'emergenza al primo posto. Il FAI, il Fondo Ambiente Italiano di Treviso, la delegazione di Treviso è vicina da anni al comitato Vivere il Parco, che si muove in tutti i modi per cercare di portare avanti questa esigenza di rivitalizzazione del parco e della villa. Ovviamente si tratta di compendi molto complessi, quindi anche con grandi volumetrie, quindi grandi costi per le manutenzioni, per la gestione e soprattutto anche per il restauro, perché ormai ha bisogno di restauro. Purtroppo in quel caso c'è stato tutto un andirivieni di assetti della proprietà che hanno causato la situazione che c'è oggi, ed è ancora in una situazione purtroppo di stallo. Ne ha parlato anche Sgarbi, quindi veramente sta avvenendo un po' anche la ribalta nazionale. Purtroppo ci dobbiamo rendere conto che la villa, tanto per fare un esempio, è un qualcosa che è assolutamente unico, è un qualcosa che veramente ci contraddistingue e che tutti, quando pensano per esempio al Veneto, immaginano immediatamente la villa. Che siano dalla Florida piuttosto che dalla Russia, penso che chiunque pensi a questa entità. Quindi è un qualcosa che veramente fa parte della nostra storia, dobbiamo preservarlo in tutti i modi. Mentre oggi come oggi vediamo che ci sono dei giudizi di valore che sono un po' staccati da quello che è il significato proprio della memoria storica di questi monumenti, per cui magari ha più valore un fabbricato, che so io, in Costa Smeralda o a Cortina rispetto a un edificio del Palladio che però da 500 anni è un qualcosa che tutto il mondo ci invidia e quindi ha un valore che è inestimabile e che è una testimonianza che non possiamo permetterci di perdere, assolutamente. Allora Enrico, tu vivi a Roma, perciò un'altra meraviglia, un'altra bellezza, Roma città eterna. E ci sono tanti giovani, ci sono giovani che hanno voglia anche di ascoltare della buona musica su queste piazze meravigliose, però non conoscono neppure le statue, te lo posso assicurare. Se chiedi cosa rappresenta quella fontana o quella statua, non lo sanno. Non parlo, sai, solo di Roma, parlo in generale. Ecco, questa cultura, questa educazione anche a capire, li portiamo tantissime volte a visitare la Francia, la Spagna, l'Inghilterra e non riusciamo a far capire la bellezza del territorio. Voi cercate di farlo anche con la musica o sbaglio? E vi rivolgete proprio a voi anche con le parole che riguardano soprattutto l'ambiente, perché in questi spazi ci sono dei parchi meravigliosi, dei monumenti storici. Prego Enrico. Beh, intanto io sì, organizzo eventi, sto dentro eventi anche molto importanti, come tu sai, però sai anche molto bene che io faccio del folk rock, per esempio, e quando dico la parola folk intendo anche le tradizioni, diciamo, del nostro paese, che sono tantissime, a partire dalle vostre. Voi avete delle tradizioni corali impressionanti, meravigliose, anche legate al mondo del lavoro, tanto per fare un esempio. Però ritornando alla tua domanda, io credo che sì, c'è una grande ignoranza sulla ricchezza del nostro patrimonio e anche c'è una mancanza di educazione al rispetto al preservare il nostro patrimonio. E su questo bisogna intervenire su tanti fatti. Intanto nel nostro piccolo gli artisti dovrebbero dare dei segnali, nel senso che c'è anche una responsabilità individuale di alcuni artisti che, oltre a fare casino perché serve, perché devi apparire sui social, per cui si dà i calci ai fiori, ho visto a Sanremo, o si fa tutto questo per far parlare di sé, forse sarebbe anche il caso che si imparasse a mandare dei messaggi veramente ribelli, che sono i messaggi del rispetto dell'uomo, della donna, della natura, del mondo e dell'arte. E questo secondo me ha un grande significato rivoluzionario e un grande significato ribelle, se vogliamo usare questo termine. Cioè oggi diventi alternativo se sei una persona
che ha rispetto per i nostri monumenti e soprattutto ristabilire una curiosità. Il punto è questo: come facciamo a ricostruire una curiosità rispetto a dei giovani che non sono tutti uguali, c'è un sacco di bella gente, sia chiaro, quindi non sto facendo un processo a una categoria, calcolando che molti dei nostri giovani, io lo ricordo sempre, moltissimi dei nostri giovani vanno via dal nostro paese, perché io quando vado a suonare all'estero vi posso garantire, guarda, mi è successo tempo fa a New York, mentre suonavo in un locale, che praticamente ho sbiancato, perché ho visto tutti i figli dei miei amici del mio quartiere che erano lì, mi sono quasi commosso, perché mi rendo conto che poi si parla tanto di giovani, poi però molti dei nostri giovani vanno all'estero. Questo è un dato, Pensa oggettivo. Enrico che ho avuto un assessore regionale che ha detto che non è vero che i giovani non vanno all'estero, che è una bugia, no, che non è assolutamente vero. Ha detto che forse ha dei numeri che non tornano, perché a sto punto io non saprei neanche cosa dire. Hai fatto bene a ricordarlo, perché ecco, la memoria va rinfrescata. Architetto, come commenta le parole del nostro Enrico Capuano, cantautore? Ecco, sono parole importanti, bisogna investire tutti quanti, dobbiamo fare un piccolo passo, prego. Sì. Tra l'altro nel caso di Roma, io adoro Roma, vado spessissimo e devo dire che quello che mi piace di più è anche la dinamicità che ha quella città rispetto alle nostre realtà, che ovviamente più provinciali, sono più statiche. Roma, per esempio, proprio le dinamiche proprio anche sociali della città nascono dai giovani. Cioè immaginiamo zone che una volta erano un po' depresse, come il Pigneto nella zona della Casilina, adesso è diventato uno dei luoghi più di verve, e sono proprio i giovani poi a innescare questi fenomeni, per carità regimentati, non è detto che partano proprio da loro, però effettivamente è bellissimo assistere come, per esempio, una volta si parlava dei Parioli, adesso è più il Pigneto il centro della vita, della movida, e anche dove c'è quella freschezza maggiore che è data soprattutto dai giovani, perché noi purtroppo, come si diceva, la nostra parte migliore la perdiamo perché l'educhiamo e poi va all'estero, e lo vediamo anche tutte le famiglie, i miei amici, è normalissimo. Questa è una cosa meravigliosa, perché effettivamente dobbiamo anche uscire dalla nostra dinamica. Esatto, però non deve essere una fuga, deve essere un uscire per poi voler ritornare, perché poi se andiamo a chiedere ai nostri giovani che sono magari nel nord Europa se per caso rimpiangono l'Italia, io credo che ancora la qualità di vita che ha una piccola città in Italia sia incommensurabile rispetto a quello che possiamo trovare, che so io, ad Anversa o in tante città che sono una meraviglia, ma insomma già solo il clima pone qualche piccola difficoltà. Architetto, un'altra cosa importante è che tutti quanti, soprattutto i presidenti delle associazioni di volontariato che ospito nella mia trasmissione, ecco, tutti quanti dicono mancano i giovani, non abbiamo i giovani, abbiamo sempre diversamente giovani come li chiamo io, facciamo fatica ad arrivare a loro, eppure quando vai nelle scuole, che li vedi perché sono là, che li incontri, loro avrebbero voglia di partecipare, di essere responsabilizzati, ecco, anche di capire. Però non devono essere loro che arrivano da noi dobbiamo andarli a prendere, perché non ci conoscono, perché purtroppo in questo paese la politica è riuscita a fare dividi et impera. Però grazie al mondo del volontariato che sta mettendo le pezze dappertutto, da nord a sud, da est a ovest, se riusciamo ancora a far sopravvivere paesi, città e persone. Prego, architetto. No, questo è verissimo, però dobbiamo anche pensare com'è la vita dei giovani adesso, cioè rispetto anche solo a una o due generazioni fa è cambiato veramente tutto. Noi abbiamo impostato la nostra vita con un'ottica molto vicina a quella del mondo anglosassone, soprattutto statunitense, quasi più ancora che quello giapponese. Cioè i ragazzini adesso, fin da quando, dall'età delle elementari, crescono in un clima di competizione in cui tu fin da piccolissimo ti costruisci il tuo curriculum che ti servirà poi per tutta la vita. Quindi noi chiediamo tantissimo ai nostri giovani, cioè già i ragazzini delle medie, cioè non è che una volta facevano basket e già bastava, no, adesso c'è lingue straniere, c'è tutta una serie di attività che noi richiediamo ai nostri ragazzi che fanno sì che poi non hanno tempo per fare effettivamente volontariato. Anche chi studia all'università
ha tutta una serie di appuntamenti che gli detta l'Ateneo, che fanno sì che effettivamente, se poi dovranno anche un attimo svagarsi, divertirsi e fare quello che un ragazzo deve fare, quindi diventa un po' difficile effettivamente, e quindi è normale che anche l'associazionismo sia retto soprattutto da chi è nel mondo della pensione, perché anche chi lavora fa veramente molta fatica, perché significa veramente rinunciare ai fine settimana, cioè, e anche alla sera dopo cena, situazioni che ovviamente sono tempi che si tolgono anche alla famiglia. Quindi non è facile, forse dobbiamo un po' reimpostare anche quello che noi chiediamo. Adesso c'è questo momento anche quasi di riflusso e di rigetto quasi anche del mondo del lavoro, cioè dove si dice no, la mia vita è fatta anche di qualcos'altro. Quindi stiamo arrivando a un livello ormai di saturazione e che quindi diventa veramente molto difficile chiedere ancora di più ai nostri ragazzi. Ma io penso invece, architetto, e vorrei sentire anche Enrico Capuano in questo, che forse non glielo abbiamo insegnato, perché è troppo comodo e a loro non basta più fare la lezioncina in classe di un'oretta 2 o 3 volte all'anno su quello che è il volontariato, non mi dice niente, non mi interessa. Se invece io facessi toccare con mano, capire cos'è il volontariato, e ne abbiamo una marea perché spaziamo dalle sagre ma anche al mondo animale, all'ambiente, basta vedere nella raccolta differenziata chi è che raccoglie, sono i giovani e lo fanno volentieri. Allora vuol dire che se tu lo fai toccare con mano e che lui può scegliere dove è più portato, lui arriva. Sì. Il problema è che non lo facciamo, non è colpa loro non sanno il sacrificio, ma chi gli ha insegnato il sacrificio? Il sudore, la fatica, addirittura non fanno più sport. Ma chi ha fatto questo? 1 ora di sport alla settimana avevamo, vi rendete conto? 1 ora di sport, per fortuna adesso hanno capito, 2 ore, ma è pochissimo rispetto all'Europa che ne fa 6, ne fa 8. Capite che non è colpa di questi giovani se poi li troviamo veramente nelle piazze che fanno di tutto e di più. Io ho avuto una docente che ha detto smettiamola di riempire i bambini di tutto e abbandonarli dai 10 anni in poi. Vogliamo smetterla? Cosa dici, Enrico? Beh, diciamo che intanto complimenti perché stiamo toccando degli argomenti veramente alti, faccio complimenti alla tua trasmissione e non è la prima volta che ci conosciamo e ci siamo incontrati, perché non è facile trovare contenitori anche in tante televisioni io giro che parlano di temi così e li affrontano in maniera così di petto, come diciamo noi. Io dico soltanto questo, che da una parte gli adulti devono imparare ad ascoltare anche loro, perché i giovani hanno dei linguaggi loro e quindi questa generazione deve impararsi ad ascoltare. Si diceva una volta 2 orecchie una bocca, a volte per ascoltare il doppio rispetto a quanto si parla. Ma il problema è, come dicevi te giustamente, bisogna trovare le occasioni, riorganizzare le occasioni per trasmettere valori, anche sono i valori nostri, ma anche i valori anche le esigenze che i ragazzi possono mostrare. Però ti faccio un esempio, tu sai che in una società, soprattutto in una società come questa, dove c'è anche il grande capitale, per capirci, anche nella musica, un conto il prodotto che viene proposto dalla multinazionale, un conto il prodotto che viene proposto dalle medie imprese, alle case discografiche indipendenti, eccetera, eccetera. Allora, ad esempio, chi organizza degli eventi imparasse, soprattutto se usa soldi pubblici, imparasse, questo varrebbe anche per la RAI, io ho fatto tante polemiche, imparasse, oltre a far venire il famoso cantante di grido importante, sostenuto dalla grande multinazionale, anche americana, eccetera, eccetera, imparasse anche a sostenere quei bravi ragazzi che suonano, al di là della musica che fanno, eccetera, eccetera, che sono sostenuti e prodotti da piccole realtà indipendenti musicali, perché gli si dà visibilità. Anche le radio, ci sono delle radio nazionali che non mettono assolutamente la musica che non sia quelle delle multinazionali, non voglio fare i nomi, ma potete immaginare se tutte le famose radio importanti, addirittura ci sono delle radio che rock nazionali che non mettono musica italiana rock, per farvi capire. Ecco, tutte le radio che possono, date spazio nella maniera giusta, perché diciamo poi c'è il calo d'ascolti, e trovate il modo, cioè voglio dire, questo è un lavoro il nostro, quello di fare comunicazione, trovate un sistema magari breve per dare spazio a tutti quegli artisti che sono nel mondo della musica indipendente. Sembrano, ecco, dice, ma che c'entra questo discorso? Anche da questo si riparte, cioè far diventare influencer o fare in modo che
che delle realtà che partono dal territorio in qualche maniera abbiano la loro giusta visibilità con dignità, come avviene anche a quello che viene prodotto da 3 persone che hanno un sacco di soldi e che gestiscono un pezzo di una multinazionale. Guardate che non è una stupidaggine, perché il territorio si valorizza anche partendo da questo, cioè, e quindi anche chi organizza un evento musicale, per esempio, può anche ragionare, quando organizza con i soldi pubblici, organizza per esempio una rassegna, di dare spazio a delle cose, insomma, che di solito non vengono date, anche nelle trasmissioni televisive, faccio un esempio. Hai fatto bene, Enrico, a dire questo, perché tu sai invece quanto io ci tengo alle tradizioni, e tanto è vero che quando ho ospiti i sindaci dico sempre: io ho capito che nella sagra voi organizzate il grande concerto perché attira, però ricordatevi anche delle tradizioni, questo folk, questi gruppi folcloristici che abbiamo, che non li inventate, cercate di spaziare un po' di più, di allargare la mente. Posso ma una fatica enorme, hai capito che si fa fatica, perché si investe sempre sul grande nome, sul grande artista, dimenticando invece che abbiamo una realtà che costa molto meno, che andrebbe supportata, che è la nostra tradizione, le nostre tradizioni, che anche la loro storia sono le loro radici. Ma un po' alla volta forse ci arriveremo, perché abbiamo sindaci giovani, almeno qui nel Veneto, devo dire, grazie, io li invito spesso, e devo dire che hanno un'altra mentalità, o sbaglio, architetto? Assolutamente sì, e tra l'altro ecco, anche è importante che questi festival che si fanno di musica, penso quello Romano De Zellino, anche Suoni di Marca a Treviso, c'è il concerto, diciamo, alle 9, quello principale, però ci sono anche altri palchi dove prima suonano magari gruppi più locali, chi si esibisce magari anche gratuitamente per farsi conoscere. Questa è una cosa veramente molto bella. A me è capitato 2 volte di andare a concerti di star, ma di livello veramente, che ce ne sono 10 al mondo a quel livello, e ho apprezzato di più il gruppo Spalla che ha cantato prima, che dopo qualche anno, uno si chiamava Per Jam e gli altri erano i Twilight Side, cioè gruppi che poi sono diventati quelli che sono diventati, e quella volta lì arrivi che neanche riconosci e dici: cavolo, come suonano questi, ecco. Però infatti io ho citato anche la politica, qui lo dico sia all'architetto Gemin che a Enrico Capuano, dove la sinistra una volta faceva le sagre, i famosi vi ricordate, ecco, sì, dell'unità, i festival dell'unità. Poi si è diventati tutti intellettuali, perché non era figo a fare più questo festival, bisogna andare nei salotti, e hanno perso tutti i voti e sono andati alla destra, specialmente alla Lega qua da noi, dove hanno perso gli operai, hanno perso gli artigiani, ecco, con rinnovamento nelle sagre, perché è difficile, bisogna parlare di festival, di concerto. Sagra suona male, non fa chic, non è snob, capito? Bisogna diventare tutti intellettuali, e guardate com'è ridotta, e che fatica a risalire, mentre qualcun altro ha capito e è tornato alle origini con le sagre e le grandi tavolate. O sbaglio, Enrico? Sì, devo dire di sì, ma io sono nato con le feste dell'unità, ho 58 anni, quindi tanti di noi sono partiti da quelle ed erano delle bellissime feste, se vuoi te la dico proprio tutta, erano fatte molto bene e c'erano tanti artisti. Ma detto questo, oggi, al di là della questione politica, dove io non entro in merito ovviamente, tu per esempio prima hai presentato un artista, io non lo conoscevo, ti dico la verità, poi ha detto in una canzone una frase che mi ha colpita e me la sono pure appuntata, l'artista di prima che era Pablo Perissinotto. Se la paura ti toglie la voce, cantare ancora si può, no? Che mi è rimasto impresso una sua canzone mentre l'ascoltavo. Ecco, quell'artista lì io adesso non lo conoscevo, però vedi, grazie a te io mi sono preso l'appunto e adesso me lo vado a sentire. Cioè sembra una stupidaggine, ma c'è la possibilità, voi che avete le TV e tu soprattutto che hai una trasmissione molto seguita, già fai moltissimo, te lo dico con molta onestà, perché aiuti molto la possibilità, dai molta visibilità a un certo tipo di realtà. E già dare spazio a un certo tipo di realtà aiuta, quindi si ritorna alle sagre, bisogna ritornare alle sagre, bisogna che le amministrazioni aiutino sul serio questa cosa, snellendo le pratiche burocratiche, facendo in modo che non si riempiono di tasse o di cose, cioè per fare una piccola sagra devi spendere un sacco di soldi, poi alla fine la spesa non vale l'impresa, per capirci. Cioè, quindi fare già questo lavoro aiuterebbe tantissimo, perché la sagra popolare, lo stare insieme, anche la tavolata, anche il cibo, perché poi un rapporto cibo e musica spesso è un connubio fantastico,
E poi posso dire una cosa fuori programma, complimenti all'architetto, ma veramente complimenti perché mi ha citato un gruppo prima che mi ha aperto il cuore, perché sono un fan, io sono un rocchettaro pure, e quindi mi ha citato, non me l'aspettavo, mi ha stupito perché mi ha citato un gruppo che veramente... Allora quando viene a Roma viene a salutarti, quando viene a Roma viene a salutarti, Enrico, così vi conoscete. Volentieri. E poi effettivamente non c'è età per questa musica, perché l'altra sera ero a vedere un concerto di Aldo Tagliapietra, ero il più giovane in platea, quindi insomma... Famoso Aldo Tagliapietra. La dice lunga, ecco, c'erano persone che veramente erano proprio anziani Fantastici. ed erano con gli occhi lucidi, e quindi insomma vuol dire che veramente la musica emoziona sempre. Ma io ho suonato con Franci Di Cioccio della PFM per 2 anni, quindi tu mi stai citando gli anni 70, la musica progressiva che ha fatto. Parliamo di gruppi, Madonna, bellissimi, meravigliosi. Allora adesso ascoltiamo anche te, perché è giusto ed è doveroso, anche perché sei bravissimo. Ascoltiamo prima Viva o Io non sono, decidi tu, dai. No, ma fate voi, guarda, Viva è legata a un fatto molto brevemente, è legata a un'esperienza che ho vissuto e devo ringraziare non so chi, e voi potete immaginare il fatto che sto qui. Io sono un trapiantato di cuore, ho un cuore di donna e sono così felice dopo questa esperienza di stare qui a parlare con voi, nel senso che al di là di tutti i problemi che abbiamo, l'appello e la voglia è di dire a tutti quanti: ragazzi, nonostante tutto, godiamoci la vita, tocchiamoci intanto le mani, guardiamo il cielo, diamo un bacetto ai nostri figli se ce l'avete. Allora la sentiamo subito, infatti io parlo sempre di solidarietà, tu lo sai, nella mia trasmissione di inclusività, non a caso. Ascoltiamo allora prima Viva. Lavori per l'inganno, dove sono i tuoi eroi? E gli intellettuali sono scappati nei solai. Aspetto una battaglia, sopravvivere o morire, cercando una ragione per non lasciarsi andare. Costruiscono un nemico, dispensando distruzione, regalando la miseria con i bonus e le azioni. Mentre penso a questo mondo è arrivato il tuo dono, la mia amica sei del cuore, una donna, io ci sono. Allora vivo per chi ha voglia di cambiare e chi cerca nei tuoi gesti questo vuoto da colmare. Allora vivo perché degno di ogni nome, percepisco in ogni sguardo il tuo segno, la passione. Sono in una stanza e mi preparo ad affrontare, aggrapparsi a questa vita, non rinuncio qui a pensare ai sapori della terra che appartengono alla gente, con i loro processori, nichilismo e poi più niente. Io ti penso lunga e dritta, forse eri in una strada, io ti penso dolce fiore ed inizio amica cara. Io non so cosa dire nella mia contraddizione, la tua fine è la mia vita, io ti scrivo un'emozione. Allora viva, perché degno del tuo nome, percepisco dentro il cuore i tuoi sogni e la passione. Allora vivo, per chi ha voglia di cambiare, percepisco nel tuo cuore questa voglia tua d'amore. Percepisco nel tuo cuore questa voglia tua d'amore.
complimenti Enrico, io la conoscevo questa canzone, non a caso ti ho invitato perché volevo parlare con te di questo importante dono che è la donazione, questa donazione che veramente anche in Italia comincia a crescere sempre di più e soprattutto questi donatori, queste persone che veramente danno la possibilità ad altre persone di vivere. Io ho avuto proprio 15 giorni fa la presidente dell'AIDO, con la quale ha detto stiamo crescendo, era molto contenta, ma anche lei con grande fatica a essere supportata, eppure sono associazioni che per noi sono un fiore all'occhiello. Ecco, ti ho chiamato oggi e ti ho voluto ospite per far capire l'importanza della donazione, sia per quello che la fa ma per quello che la riceve. Eppure noi in Italia soprattutto facciamo fatica a crescere, ma un po' alla volta, grazie anche a queste esperienze che abbiamo con questa Sveglia Veneti, dove li invito tutte le associazioni e devo dire la verità, c'è forse la possibilità di aiutarle sempre di più se ognuno di noi capisce l'importanza della donazione. Ecco, forse non siamo stati educati neppure a questo. Prego Enrico. No, è molto giusto, io ti ringrazio e anzi conosco la presidentessa dell'AIDO che fa un lavoro eccezionale, è una persona meravigliosa. La donazione è importante, c'è gente che sta aspettando in questo momento per un anno e mezzo una donazione, gente che rischia di non farcela, e quindi la cultura della donazione è una cultura che va diffusa, è un senso civico alto, importante, che dimostra di essere un paese civile anche attraverso queste cose. È facile essere donatori anche quando si fa la carta d'identità, insomma ci sono 1000 modi per dire che si è disposti alla donazione. Diciamo, io che ho ricevuto un dono vivo sempre questa contraddizione tra la mia vita e pensando a chi mi ha donato questa possibilità, e chiaramente un pensiero va sempre a lei, nel caso mio, a loro, e chiaramente ti cambia la vita e cerchi di metterti al servizio degli altri per quanto sia possibile. Quindi io ti ringrazio molto a nome di tanti come noi, ecco, tutto qui. Allora io faccio questo anche perché penso di dare un contributo anche a questi genitori. Io ho avuto poco tempo fa, abbiamo aperto con il video la stanza di Jacopo, dove a Treviso e non solo a Treviso, anche a Conegliano è stata aperta questa stanza dove questi familiari si uniscono e meditano su un profondo dolore che è sconvolgente in quel momento proprio per la donazione, perché in quel momento devi decidere. Però questa mamma ha detto chiaramente, io sapevo benissimo cosa fare perché ne parlavo con i miei figli, sempre ne parlavamo di queste donazioni, della donazione degli organi, e loro mi dicevano mamma, se succederà tu sai cosa devi fare, cosa noi vogliamo. Perciò io avevo le idee chiare, però giustamente diceva bisogna educarle, coinvolgerli, parlare. Cosa dice architetto? Che sono argomenti importanti, i giovani dove li vediamo con gli animali, con l'ambiente, nella raccolta dell'immondizia, anche nelle donazioni, però vediamo sempre i cattivi esempi, perché è sempre fa più clamore questo albero che cade che non la foresta che cresce, e invece sono loro che stanno crescendo e stanno cercando di dare quello che riescono a dare, che conoscono. Prego architetto, il bello, lei rappresenta il bello ad esempio. Noi vediamo nel nostro piccolo, quando facciamo le giornate FAI di autunno di primavera, l'importantissimo apporto che danno appunto i ragazzi delle scuole, dei licei. Abbiamo avuto sempre delle bellissime esperienze con il liceo Da Vinci, lo scientifico piuttosto che il classico Canova anche quest'anno, e sono ragazzi preparati ovviamente dai loro docenti, da Valentina Meli e altri docenti che si sono prestati in queste attività. Però notiamo anche dei giovani molto spigliati e molto con una comunicazione che è veramente immediata e diretta, quella la prendono proprio nel DNA, cosa che per noi era un po' più difficile, e quindi sono proprio nelle loro corde queste possibilità, e io tante volte li guardo e mi rendo conto che sì, c'è speranza, perché alla fine abbiamo anche dei ragazzi che sono assolutamente in grado di camminare a testa alta nel mondo.
Ed è molto bello che sia appunto così, e quindi questo, cioè, qualche volta dobbiamo anche veramente un po' pensare a quello che va bene, perché anche questo mondo social, che ha tantissimi difetti, però da un lato dà anche una, come dire, immediatezza anche nella comunicazione, e si vede che i ragazzi in questo hanno una marcia in più, e quindi se poi vengono educati e la cultura gli viene presentata anche in un modo molto più immediato, molto più, diciamo, frizzante, loro lo recepiscono immediatamente e sono in grado proprio di comunicarlo senza neanche quella distanza. Ricordo quando ancora c'era la giornata a Palazzo Zuccaredda, alla sede dei Carabinieri, vedevi questi ragazzi di fronte alle televisioni, di fronte anche, non so, al colonnello dei Carabinieri, con una verve che non c'era un minimo timore, insomma. Ma io lo dico sempre, quando diamo i microfoni in mano a questi ragazzini di 6-7 anni, ecco come parlano, come gestiscono, perché c'è un'altra generazione, non c'è niente da fare. Oppure mi ricordo la direttrice del Canova di Possagno, dove dice: guardate che quando arrivano a visitare sono bravissimi, sono molto interessati, fanno delle domande pertinenti, perciò forse dobbiamo più ascoltare, come hanno detto loro, e forse non sentire ma ascoltare, che è diverso. Allora, visto che adesso siamo in chiusura, ascoltiamo anche questa canzone di Enrico Capuano, Io non sono. Forse non sono il principe che cercavi tu. Lo sai che sono un matto vero che ama ancora gli angoli e il gusto del pensiero. Non sono io l'uomo della provvidenza, anzi, quelli mi mettono paura e tanto fin dalla mia prima infanzia. Forse non sono io il grande attore, l'uomo ricco, potente, l'esteta dell'amore. Oh, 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 o il calciatore. Sicuramente non sono io quell'uomo che sa corteggiare tra 1000 maschere o nel metto, con quella dose di maschilismo nascosta bene dentro un bel doppio e triplo petto. Certo che sono pazzo di te, non capisco veramente, rima facile poi, perché siamo molto diversi e questo lo so, ma non ci posso fare niente, io ti adoro e per questo non te lo dirò. Sicuramente non sono io l'uomo forte, il macho, quello convinto e sicuro. Ho tante debolezze e l'anarchia lascia un segno che cerca nel mio futuro. Io sono idealista, fuori tempo, fuori moda, nel fashion, nel trendy e nel cool. E amo le canzoni nella via di una strada mezza rotta di periferia. Certo che sono pazzo di te e non capisco veramente, rima facile poi, perché siamo molto diversi e questo lo so, ma non ci posso fare niente, io ti adoro e per questo non te lo dirò. Cercami, cercami, sono dolori, cercami, cercami e restami fuori, cercami ti prego e la tua bellezza è una buccia di banana senza salvezza.
Complimenti, complimenti Enrico, però senti, perché l'architetto ti deve dire una cosa, vediamo, prego architetto, vediamo l'architetto Gemin cosa dice a Enrico Capuano, cantautore. Bisogna che invitiamo Enrico Capuano a Treviso a suonare a Villa Margherita a questo punto, perché veramente facciamo una bella festa in villa proprio, come si faceva ai bei tempi, assolutamente. Molto volentieri architetto, molto volentieri, ma ci mettiamo d'accordo in diretta, abbiamo fatto questo. Grazie Enrico, sapevo che non grazie avresti detto di sicuro di no, anche perché Villa Margherita si chiama Villa Margherita inclusiva, perciò io cerco proprio di far interagire tutte le fragilità, cosa molto difficile perché anche là sono molto divisi, però io vado avanti perché forse anche noi dobbiamo guardare queste fragilità con occhi diversi. Una volta si chiamavano mongoloidi, poi handicappati, poi diversamente abili, invece dobbiamo parlare di persone che hanno un nome e un cognome. Ecco, forse faremo anche questo grazie anche all'architetto Gemin che forse ha capito l'importanza, ecco, di parlare di inclusività. Come ci saluti Enrico? Vi saluto con un grande abbraccio e magari veramente se si viene a Treviso rapirò l'architetto per parlare 2 minuti dei Play Jam. Un saluto a tutti. Grazie a Enrico Capuano, cantautore. Come ci saluta architetto Gemin? Ma direi che intanto abbiamo ascoltato una musica, mette una gioia di vivere, che insomma arrivare il venerdì con sta frizzantezza in corpo, devo dire veramente grazie Enrico, poi sono sonorità che veramente partono da mondi lontani, non so, il pezzo di prima c'era una reminiscenza anche un po' di Jethro Tull, il celtico eccetera, ma poi adesso magari più Marc Gazzè, reggae, veramente travolgente, quindi proprio travolgente la musica di Enrico. E da parte mia quindi ovviamente è sempre un gran piacere venire qui e noi siamo soddisfatti anche dell'andamento di quest'anno, delle giornate FAI che abbiamo avuto. Avete dei numeri importanti? Sì, veramente importanti, devo dire che in qualche momento ci hanno dato anche qualche piccola difficoltà, soprattutto il sabato pomeriggio al Vescovado, alla Salone del Vescovo, all'Episcopio, non ci aspettavamo che proprio alla partenza alle 2:30 in un momento proprio di apertura c'era già una coda che non finiva più e lì devo dire che sono state 2 giornate, abbiamo avuto veramente commenti assolutamente fantastici da parte di tutte le persone che sono venute. Il primo gruppo che si è trovato lì in piazza capisco che possa essere andato via anche un po' deluso perché c'è stato un po' di attesa e ci sono delle situazioni un po' complesse anche da gestire. Io lo ricordo sempre, poi siamo anche ospiti in casa d'altri, ecco, quindi sì, ma non forse possiamo... architetto troppo chiuso, sempre chiuso, invece sono cose che appartengono alla comunità, si dovrebbero aprire molto di più. Questo nord che è tanto chiuso, tanto, il sud è più aperto, inutile che la giriamo, è quello così, qui è casa mia, l'orto è mio, guai chi entra, invece l'orto io penso certi orti siano di tutti. Sì, devo dire che il vescovo Michele Tomasi ci ha proprio aperto le porte di casa con una simpatia e addirittura è passato sotto a salutare le persone che erano in coda con anche quel siparietto che è arrivato anche sui social, che è stato veramente meraviglioso, quindi è stato di una generosità unica. Don Paolo Barbisan, anche lui si è veramente adoperato e poi ecco una cosa, voglio ringraziare veramente anche l'associazione Chiese Aperte, senza di loro non avremmo potuto, ecco, perché anche loro ci hanno dato una mano nel sorvegliare, appunto, far sì che l'affluenza fosse il più possibile regolare. Appunto, purtroppo ecco, qualcuno ci dovrà scusare, soprattutto il primo gruppo delle 2:30 di sabato, ecco, ho visto un po' di delusione, anche perché qualcuno sbagliando poi, si impara, architetto. un po' questo, poi qualcuno anche pensava di avere, innanzitutto pensavo di vedere tutto il palazzo vescovile, in verità è solo la sala Frascata, è quella comunque che vale la pena e poi ecco dobbiamo appunto capire che siamo ospiti in casa d'altri, quindi capire anche che è una giornata di raccolta fondi, lo diciamo chiaramente, quindi un piccolo aiuto, non dico che è dovuto, però insomma a noi fa comodo perché veramente il FAI ha 70 beni da mantenere, costano, ecco, veramente uno sforzo immane, non sono più la decina che c'erano agli inizi degli anni 70, ormai sono veramente e sono in continua crescita e sono beni che vengono mantenuti nel modo in cui il FAI deve mantenerli e quindi abbiamo bisogno dell'aiuto di tutti. Grazie, salutiamo anche l'architetto Mario Gemin, delegato FAI Treviso, grazie architetto, grazie. Pubblicità.
Vi presento subito altri due graditi ospiti. Abbiamo in presenza Roberto Cognonato, presidente Federazione Italiana Nuoto, direttore Natatorium Treviso. Grazie Cognonato di essere qui con noi, veramente parleremo di tante cose. Abbiamo collegato da Treviso il dottor Livio Patelli, responsabile comunicazione Farmacie Unite, farmacista. Buongiorno dottor Patelli, grazie anche a lei di essere qui con noi questa mattina. Tante informazioni, un po' di tutto, perché veramente abbiamo bisogno di capire tante cose. Allora io partirei Mirella. Buongiorno carissimo, con Roberto Cognonato. Allora ci siamo lasciati che veramente era la disperazione totale. Ci ritroviamo, io so già qualcosa, ma lascio che parli Roberto Cognonato per capire com'è la situazione in questo momento. La situazione è paradossale perché le piscine sono tornate a regimi di frequenza in qualche modo pre-emergenza Covid, quindi in qualche modo hanno colmato quello che è stato il disastro del periodo Covid, dell'emergenza che ha bloccato completamente l'attività, e quindi è ritornata anche una fiducia verso l'attività sportiva praticata negli impianti sportivi, nel nostro caso quelli natatori. Solo che chiusa l'emergenza Covid è emersa un'emergenza ancora più grave, che è quella dei costi energetici, perché se per l'emergenza Covid a livello nazionale e internazionale sono stati previsti supporti, aiuti e sostegni, per l'emergenza energetica poco o nulla è emerso, e ci siamo trovati a dover far fronte a costi che sono più che triplicati dei costi energetici. Negli impianti natatori il costo dell'energia incideva per circa il 30% sui bilanci delle società sportive che gestiscono gli impianti. Si è arrivati da costi che erano dei 200-300 mila euro annui complessivi per i piccoli impianti, medi impianti, ai costi di 400-500 mila euro di impianti più grossi, ad avere 400, 500, 700 mila euro in un anno di spese energetiche, che assolutamente non sono sostenibili e certamente non possono essere fatte gravare su un aumento tariffario all'utenza che già è in difficoltà, e quindi alle famiglie non si può chiedere un incremento di tariffe che giustifichi la risposta a questo aumento di costi. In questo momento c'è un grosso problema negli impianti che in qualche modo sono stati favoriti per sopravvivere in quest'arco di tempo con una stagione estiva del 2022 che è stata positiva e ha aiutato un pochino a risanare i disavanzi degli impianti, ma c'è forte preoccupazione perché in questa fase sono un po' tornate a calare, ma sono sempre almeno il doppio di quelle che erano prima degli aumenti che sono cominciati più o meno in corrispondenza della chiusura dell'emergenza Covid. E quindi il peso di questo maggior costo è rilevante e le società sportive fanno fatica a superare anche questo tipo di emergenza. Sarebbe necessario poter fare ulteriori interventi di riqualificazione energetica per diminuire i costi, i consumi, però anche questi richiedono investimenti. Per fare investimenti bisogna avere risorse. Allora Cognonato, forse i bonus avrebbero dovuto servire anche questo, essere dati a quelle persone, a quelle attività che veramente necessitavano, e voi siete di questi, perché io penso che lo sport salvi la vita, può salvare la vita anche di molti giovani, però come ha detto il presidente del CONI regionale Dino Ponchio, che io ospito molto volentieri, spesso sta gridando aiuto, aiuto, un grido di dolore, è la regione che riceve meno contributi, il CONI regionale riceve pochissimo, l'ha detto lui, io mi vergogno perfino a dire i numeri, ho sentito degli amici che mi hanno detto non ti dico neanche cosa danno a noi in altre regioni perché sennò veramente ti facciamo uscire di testa. Ma io vorrei anche che intervenisse Livio Patelli, perché la mia domanda è anche questa e l'ho invitata anche per quello, perché mi hanno detto di chiedere sport uguali integratori, ormai chiunque fa sport prende una montagna di integratori. Ecco, il Roberto Cognonato sta sorridendo, cosa ci racconta dottor Patelli? È vero, non è vero, fanno bene, fanno male, cosa dice?
Certo Mirella, buongiorno a tutti ancora. Condivido, bisogna poi ovviamente andare a mettere i puntini su lei. Lo sport è diventato sempre più una scienza, gli sportivi una volta venivano considerati facenti un hobby, adesso lo sport per molti anche dilettanti è diventata una passione, e la conoscenza e la scienza si affiancano alle passioni anche per le persone comuni, quindi non parliamo soltanto ovviamente degli sportivi professionisti. Le persone comuni possono ottenere dei risultati migliorativi se vanno a integrare correttamente la dieta, il che non vuol dire assumere tutto pur di aumentare massa, potenza, forza, energia, no. C'è un bilancio che va mantenuto, energetico, alimentare all'interno dell'organismo, per cui noi farmacisti, che siamo tutti i giorni giustamente interpellati sempre più anche sul tema del benessere psicofisico, quindi su non soltanto il tema delle malattie, che ovviamente d'inverno assumono un valore magari più impattante nel nostro tipo di lavoro di quotidianità, ma diciamo durante l'anno siamo sempre più interpellati su quella che può essere l'aiuto alla quotidianità nell'attività fisica sportiva, e quindi gli sportivi ci contattano per capire come è possibile integrare correttamente la dieta. Io ricordo a tutti, Mirella, che la dieta, una dieta corretta, una dieta bilanciata, anche in questo caso qui eventualmente ci si può fare aiutare da dei professionisti come noi farmacisti, ma anche come i dietisti, nutrizionisti, ecco, o medici dello sport. Una dieta corretta non può essere sostituita automaticamente dagli integratori. Gli integratori eventualmente vanno a supplire determinate carenze, o vanno a in certi periodi, quando magari uno fa un'attività fisica più intensa in preparazione ad un evento, eventualmente sostengono quello che può essere un dispendio energetico e un consumo non soltanto di calorie ma anche di proteine. Noi siamo degli organismi che si basano sui muscoli. Le proteine per noi sono molto importanti, non soltanto a livello muscolare. Le proteine intervengono in tanti processi, e quando noi andiamo a fare attività fisica ovviamente andiamo a mettere sotto stress e sotto pressione il nostro sistema muscolare, che viene ovviamente degradato, e quindi abbiamo bisogno di reintegrare anche le proteine, e in questo lo possiamo fare sia con l'alimentazione che con gli integratori. Per cui questo è solo un esempio di quella che è l'integrazione corretta che va fatta da parte degli sportivi, ma anche qui bisogna suddividere sulle attività sportive, quelle più di endurance, quindi di durata, di fatica, oppure quelle di sforzo immediato. Ecco, stiamo parlando col responsabile della FIN di Treviso. Il nuoto è un bellissimo sport, io l'ho praticato per molti anni e mi spiace adesso non poterlo fare con frequenza, perché è uno sport molto dinamico e che mette l'organismo veramente in grado di fare un'attività fisica fisiologica senza rischiare dei traumi, tanto è vero che lo sport in acqua viene suggerito moltissimo nel caso del recupero da traumi. Il nuoto è un bellissimo sport, anche nel nuoto però si fa fatica, una cosa che non viene mai detta: nuotando si suda. Uno pensa di essere in mezzo all'acqua, di non sudare, anche nell'acqua c'è bisogno di integrare. Grazie veramente dottor Patelli per quello che ha detto, perché la mia domanda proprio a cognonato è anche questa: ma non dovrebbe essere un obbligo della scuola insegnare a nuotare? Cioè la ginnastica comprende l'attività fisica, e l'attività fisica vuol dire anche nuoto, e il nuoto è importantissimo, come ha detto il dottor Patelli, è lo sport più completo. Come si fa a non insegnare un bambino a non nuotare, a non imparare a nuotare? Ecco, forse anche la scuola dovrebbe aprirsi in maniera diversa verso queste discipline. Parlo della sua perché è la più completa, quella che veramente può anche salvarti la vita o può aiutare a salvare una vita. Abbiamo visto anche in questi giovani, devi saper nuotare se capita, hai deciso veramente di sfidare te stesso, di salvare un'altra vita. Cosa dice? Dice bene. Nella nostra federazione ci sono proprio progetti specifici di promozione dell'attività con gli studenti e gli allievi delle scuole,
a tutti i livelli, dalla scuola d'infanzia alle scuole superiori, con percorsi anche di formazione proprio legati alla salvaguardia della vita, alla sicurezza in acqua, dove prima di tutto si lavora sul creare i presupposti per essere autosufficienti, sicuri, autonomi in acqua e consapevoli di quali sono i rischi e come poi diventare, volendo nel tempo, una volta raggiunte le abilità necessarie, anche soggetti che salvano le vite attraverso i corsi di formazione per assistenti bagnanti, che sono previsti anche proprio per gli istituti scolastici in forma agevolata, proprio per consentire agli studenti, visto che si può conseguire a partire dai 16 anni, di concludere il loro ciclo di studi superiori uscendo già con un brevetto di natura professionale che ha un alto valore anche sociale. Quindi noi promuoviamo questi progetti nel mondo della scuola, molte scuole aderiscono. Ahimè, dal punto di vista organizzativo è anche estremamente difficile integrare quello che sono le esigenze della programmazione scolastica con quelle che sono le possibilità anche di conciliarle con le attività da svolgere fuori dall'istituto scolastico. Ma non si può vivere solo di didattica. Uno dei problemi cruciali in questo tipo di organizzazione è anche semplicemente quello del trasporto. Le piscine e le società sportive collegate alla federazione offrono il servizio alle scuole a costi assolutamente agevolati, ridottissimi, ma non hanno nessuna possibilità di incidere sul costo del trasporto, che incide, e tutti questi servizi finisce che continuano a gravare sulle famiglie. Che non ce la fanno. Che non ce la fanno. E quindi per quanto l'attività fatta in orario scolastico, con gli istituti scolastici, comunque è un'attività che ha dei costi inferiori a quelli dell'attività svolta privatamente negli orari pomeridiani, normalmente per i giovani ragazzi, comunque sono interventi che gravano sempre sulle famiglie. Allora, io, Roberto Cognonazzo, sentendo anche il presidente del CONI Ponchio, sentendo anche il presidente del CIP, che sono cari amici, Ruggero Vilnai, Comitato Italiano Paralimpico, dove ospito anche queste persone, questi atleti che dopo questi traumi incredibili si ritrovano sulle sedie a rotelle, e quando io le ho intervistate mentre nuotavano e ho chiesto loro: come ti senti? E la risposta è stata: libera, nell'acqua mi sento libera. Capisce che faccio fatica a capire che non si trovano risorse per aiutare, ecco, queste attività, queste discipline sportive, perché dopo parliamo di Olimpiadi, con tutto il rispetto che ho per le Olimpiadi, però faccio fatica a capire come mai no fino all'altro giorno a tutto e a tutti, specialmente alle fragilità, e poi si trovano i miliardi per fare delle cose per noi anche assurde a volte, perché c'erano già o si potevano evitare. 15 giorni, arrivano montagne di soldi, vedremo il dopo, perché c'è sempre un dopo che valuteremo, non lo dicono, ma ci sarà un dopo dove valuteremo. Capisci che faccio fatica? Io che ho queste fragilità, che li invito e mi dico: dobbiamo autofinanziarci, non ci sono strutture, facciamo fatica. Speriamo che qualcuno riesca a capire che forse più di sentire deve ascoltare. Ma adesso mi rivolgo anche al dottor Patelli, perché è molto importante, perché ha anche cambiato il ruolo del farmacista. Ormai siete diventati i preti, i medici di famiglia, perché siete l'unico punto di riferimento che hanno le persone. È sparito tutto, hanno distrutto tutto ormai, perché questa è la verità, e voi siete rimasti l'unico importante ascolto che hanno, e anche molto competenti. O sbaglio, dottor Patelli? Beh, intanto la ringrazio di questo endorsement, di questa introduzione che ci fa. Devo dire la verità che la nostra passione e gli ultimi anni della crisi, ovviamente legata al Covid, ci hanno obbligato, ma lo abbiamo fatto molto volentieri, a essere ancora più presenti, capillari e centrali per il sistema sanitario regionale e nazionale. Io non conosco colleghi che si siano tirati indietro durante il periodo della pandemia nel aumentare i turni, sopperire alle carenze, fare tamponi, fare vaccini anti-Covid, adesso vaccini anti-influenzali, fare da filtro. Tante persone venivano da noi impaurite perché sapevano che in pronto soccorso c'era la coda, non potevano andare, il medico a volte non riusciva a rispondere.
e noi siamo sempre qua. Ricordo che c'è sempre una farmacia aperta, o più di una sul territorio, 24 ore al giorno, 7 giorni su 7, festività comprese, e questo fa sì che la gente ci riconosca come punto di riferimento capillare, ma anche dove raccogliere anche sicurezza, dove poter interagire direttamente con un professionista. Questo a noi fa molto piacere. La fatica è tanta perché, ecco, una cosa che voglio dire, ci tengo, Mirella, e la ringrazio dell'opportunità, anche noi siamo una categoria che è alla ricerca di nuove leve. Tutto il sistema sanitario è sotto pressione. Io vorrei invogliare chi ascolta, soprattutto i ragazzi giovani, a prendere fortemente in considerazione tutto il reparto medico-sanitario, ma il lavoro di farmacista è un lavoro molto bello, di front office, cioè di contatto col pubblico, quindi c'è l'immediatezza, ma dove c'è una spiccata professionalità che va espressa, dove bisogna assecondare e gratificare il cliente con delle risposte immediate ai bisogni di cura, con competenza e professionalità, ovviamente. Grazie dottore, interrompo un secondo perché sennò mi cade la linea. Abbiamo Giuseppe da Treviso, poi riprendiamo dottor Patelli. Vai Giuseppe, ciao. Salve, buongiorno Mirella, sono Giuseppe da Treviso. Prego. Sentivo che parlavate per i giovani che bisogna inviarli al nuoto. Io, per la mia esperienza, guarda che sono del 42, sono nato a Fiera, sul Sile. Bene, e noi non avevamo le piscine a quel tempo, neanche i soldi naturalmente per pagare i nostri genitori. Però siamo andati subito, qualcuno mi ha messo in testa che bisogna insegnare a nuotare ai bambini ma piccoli. E così io mi è rimasta impressa questa cosa e ho imparato a nuotare nel Piave, nel Sile, quello che è. E difatti però la vita mi ha reso utile questa cosa, perché prima del mio figlio, quando eravamo ragazzi, andava a Jesolo sui motorini, un nostro leader del circondario, un nostro amico, si è tuffato nelle onde lì un po' mosse, alla Madonna si è messo a gridare aiuto e spariva sotto sopra. Ci siamo buttati in 3, noi esperti, tra Sile, Storga e tutti i fiumi del circondario. Lo abbiamo preso così a colpi, a spinte, lo abbiamo buttato dove ha messo i piedi per terra. Poi è successo un fatto a me personale, nel Sile, lì a Fiera, e avevo la passione della pesca alla trota con mio figlio, 8 anni, però l'ho spedito in piscina a 6 anni, lì a Santa Berore, come si chiama, la piscina, e era diventato bravissimo. Quando a 8 anni sto pescando assieme a lui si è messo giù, sai, sono le scalette con le donne che andavano a lavare nel pianerottolo lì una volta. Si è messo là con la canna, io sopra sulla strada. Quando a un certo momento ho visto che stava coi piedi, con le punte dei piedi proprio all'esterno, proprio sul bordo, e allora gli ho detto: senti, fai un passo indietro perché mi sembra che sei troppo esposto. Giro l'occhio per lanciare la lenza qua e là, ritorno da lui con l'occhio, lui non c'era più, sparito. Allora io in un attimo ho capito che era caduto in acqua come lo avevo avvisato. Difatti sono andato giù nella scaletta e ho guardato nell'acqua e lui è riemerso. Va bene, allora è riemerso, ma siccome era esperto, le dico, a nuotare, perché ho detto i bambini devono imparare a nuotare, è venuto su fuori con la testa e era a 3 metri e ho detto: senti, mi guardava, io ho detto: vieni a riva o vengo a prenderti? E lui ha detto: no, vengo a riva. 2 bracciate e è arrivato al pontile. Guarda, se non sapevo nuotare a quest'ora avrei avuto una vita grama. Grazie a voi
tutti, grazie a voi. Salve. Grazie Giuseppe di questa importante testimonianza, ti ringrazio veramente perché è una testimonianza molto importante. Prego Cognonato, come commentiamo? Ha ben messo in evidenza quanto è importante avere questa abilità, questa sicurezza nel muoversi in acqua per districarsi da situazioni di pericolo, ma anche per avere la consapevolezza, come dicevo prima, di quali sono i rischi e saper come affrontare nell'eventualità anche il supporto a persone in difficoltà, senza rischiare la propria vita. Perché una delle prime cose che si impara nella formazione degli assistenti bagnanti è sia difendere la vita altrui, ma anche salvaguardare la propria, perché un soccorritore non deve mai mettersi in pericolo per poter salvare qualcuno. Quindi bisogna sapere anche come gestire e affrontare una situazione di pericolo di qualcun altro. Quindi... Ma però Cognonato, quello che io non riesco proprio a capire, perché forse ho tanti ospiti che ti aprono le menti su quella che è la realtà. Qui stiamo parlando di bambini obesi, poi sentiremo anche il dottor Patelli cosa dice, parliamo di depressione, ormai i ragazzi con depressione, incredibili numeri tragici, suicidi che fanno veramente riflettere, eppure si fa poca attività fisica, poco sport nelle scuole, 2 ore rispetto all'Europa che ne fa 8. Allora o qualcuno non vuole sentire e ascoltare o c'è qualcosa che non torna, perché proprio queste grida di allarme che ho da pediatri, da medici, da ricercatori, vanno tutti su quella strada. Esattamente. Nel nostro paese di sport si parla solo nelle occasioni dove ci sono competizioni internazionali, dove c'è qualche risultato importante. Poi nella quotidianità si dice che lo sport fa bene alla salute, ma di fatto non c'è nessuna politica concreta, autentica di pianificazione e organizzazione di un'attività che fa bene alla salute di tutti, a qualunque età, ed è un patrimonio per la salute da far sì che tutti quanti possano diventare praticanti a qualunque fascia di età. Però questo richiede progettazione, programmazione nel tempo, a lunga scadenza, non solo nell'immediato. Ma ormai sono anni che ne parliamo di obesità, ma non si riesce a capire. Ma concretamente si fanno proclami, ma alla resa dei conti, nei fatti, una pianificazione reale per favorire la pratica sportiva non viene fatta. Noi da anni che sosteniamo che dovrebbe essere messa come detrazione fiscale tutta l'attività fisica che fanno i bambini in qualunque disciplina sportiva, in qualunque attività sportiva, come attività motoria di base che gli permetta di far sì che le famiglie abbiano delle agevolazioni nel favorire l'attività motoria e sportiva dei propri figli, perché questo deve diventare uno standard di gestione della propria vita quotidiana, dove lo sport non è solo un'attività ricreativa accessoria, ma un'attività pienamente integrante nella formazione della persona. Ha fatto bene a dirlo. Adesso mi rivolgo al dottor Livio Patelli, perché si parlava di questi ragazzi e si parlava molto anche di antidepressivi. Ecco, sembra che ci sia veramente un numero molto importante di persone, di ragazzi che prendono gli antidepressivi. È vero o non è vero, dottor Patelli? Ma allora Mirella, innanzitutto ricordo che per assumere farmaci di questa importanza, di questo valore, è sempre necessario rivolgersi con ricetta medica, quindi il consiglio, la prescrizione di un farmaco antidepressivo ad un ragazzo, ad una ragazza giovane deve essere giustamente, attentamente vagliata dallo specialista. Allora sicuramente c'è un tema che è quello dell'utilizzo di farmaci importanti anche nei giovani, e la società sta cambiando indubbiamente. Cognonato diceva giustamente che lo sport è una palestra per il corpo, ma è una palestra per la mente. I latini dicevano mens sana in corpore sano. Quando noi stiamo bene fisicamente e facciamo un'attività sportiva facendola bene, alleniamo il fisico ma alleniamo la testa. Io non conosco sportivi e ragazzi che hanno iniziato a fare sport seriamente da giovani che poi abbiano sofferto di disturbi alimentari
obesità patologica, e quindi lo sport è importante. Noi in farmacia vediamo purtroppo l'utilizzo di questi farmaci. Devo dire la verità che dal mio osservatorio personale non trovo ancora un abuso. Sicuramente una cosa gliela posso dire, ci sono tanti studi che denotano come una cellula di un bambino, se viene abituata da piccolo ad essere grassa, cioè se il bambino diventa grasso, obeso da piccolo, il suo corpo durante tutta la sua poi età di adulto e di anziano ricercherà quelle dimensioni, cioè vorrà essere grasso. C'è come un imprinting che viene creato sulla cellula, quindi è fondamentale che i ragazzini, i bambini mangino bene, facciano attività fisica, si nutrano bene, perché poi l'obesità pediatrica poi diventa obesità ad adulti con tutte le patologie che si creano negli obesi. Per quel che riguarda i farmaci antidepressivi, sicuramente vanno usati solo sotto controllo medico per periodi possibilmente limitati di tempo, e qua l'attività di noi farmacisti, oltre che ovviamente di venditori del farmaco su ricetta medica, può fermarsi, perché non possiamo interferire con quella che è la prescrizione. Sicuramente noi dobbiamo mettere in guardia dall'abusare o dall'utilizzare impropriamente farmaci che vengono recuperati in maniera non corretta. Le faccio un esempio che si discosta un attimo, è quello degli antibiotici, che è molto caro a noi. C'è un'antibiotico resistenza ormai diffusa, e questo è legato al fatto che molti si procurino antibiotici in farmacia anche senza ricetta. C'è uno studio internazionale che dice che una persona su 10 nell'ultimo anno si è procurata un antibiotico senza ricetta, e questo fa sì che l'aumento dell'utilizzo degli antibiotici in maniera incontrollata e non appropriata stia aumentando le resistenze anche ospedaliere, dove ci sono batteri molto aggressivi, molto resistenti, che possono causare anche una morte dolorosa e impossibile da curare con gli antibiotici. Per cui questo per noi è importante, far capire che in farmacia si viene correttamente ad acquistare un farmaco solo se c'è la giusta ricetta. Diverso è il discorso degli integratori, ovviamente dei farmaci da banco, dove siamo noi primi a poter consigliare, ma fate sempre riferimento al farmacista e prima ancora al medico di base, e se per caso la risposta è no, non possiamo vendere un farmaco, è perché è per la tutela della salute del pubblico e non certo perché siamo cattivi. Ecco. Grazie veramente, dottor Patelli. L'ultima domanda, ma brevissima risposta perché ho pochissimo tempo. È vero che c'è un picco di influenza dovuta purtroppo anche che si usa poco la mascherina. Io ieri ho avuto uno scienziato che ha detto: io negli ospedali invece la metterei sempre, indipendentemente da questa pandemia che è passata, però pensiamo ai batteri e tutto quello che circola. Cosa ci dice? Confermo, allora quest'anno l'inverno è stato particolare, abbiamo abbandonato un po' alla volta le mascherine, il virus, il Covid, ha perso potenza, nel senso che circola ancora ma non è più soverchiante nei confronti delle altre patologie batteriche e virali, e quindi quest'anno è stato un inverno particolarmente virulento. Poi c'è stato anche questo sbalzo di temperature, questo marzo piuttosto freddo, che ovviamente ha aumentato la circolazione delle patologie, tantissimo nei bambini, ci sono state tantissime bronchiti, bronchioliti nei bambini anche piccoli, quindi è stato un inverno particolare. Condivido che in alcune, ma questo mio ovviamente la mia idea personale, che in alcuni ambiti la conservazione della mascherina sarebbe auspicabile, ospedali, RSA. Devo chiudere, dottor Patelli, perché il tempo purtroppo è tiranno. La ringrazio di quello che ci ha raccontato, veramente grazie al dottor Livio Patelli. Se non riesco a far salutare Roberto Cognonato, che deve lanciare un appello. A chi lo lancia, veloce, un minuto, Cognonato, per l'appello. Dobbiamo portare avanti le politiche per la promozione dello sport a tutti i livelli, e quindi sia a livello di amministrazioni comunali che a livello più allargato, regionale e nazionale, bisogna fare politiche per la promozione dell'attività motoria e fisica per tutti, a tutte le età, perché questo, l'ha ribadito anche il dottor Patelli, fa bene al corpo e alla mente.
Speriamo che qualcuno riesca a capire l'importanza di queste parole di Roberto Cognonato, Presidente Federazione Italiana Nuoto, che sta cercando solo di far capire l'importanza dell'attività sportiva, corpo e mente. Non dimentichiamo anche la mente, qualcuno di dovere riesca a capire e veramente investa anche su questo, perché da soli non ce la faranno assolutamente mai. Grazie sia al dottor Livio Piatelli che a Roberto Cognonato, e noi andiamo a vedere la posta di Mirella.